Tutto iniziò nel 1991 con l'immissione sul mercato della serie Happy-Potami. Il collezionista affarista è questo qua, spende molti più soldi di quanto guadagna, ma questa passione è irrinunciabile, una mania che non è più guaribile. Benvenuti nel primo episodio di Hector the Collector. Io sono Hector e in ogni puntata intervisterò un collezionista diverso. Oggi è il turno del nostro amico Dario con il suo museo delle sorpresine e la sua grande collezione di ovetti. Ma dici Dario, che cos'è il museo delle sorpresine? Che cos'è il Museo delle Sorpresine? Il Museo delle Sorpresine è questo qui. Cercherò di passarlo in rassegna molto velocemente e poi ne parlerò in dettaglio più avanti. Tutto iniziò nel 1991 con l'immissione sul mercato della serie Happy-Potami. Nel 1992 furono pubblicate Le Tartallegre e i Coccodritti. Nel 93 invece fu la volta delle Rano Pla, dei Leo Venturas e iniziò la saga degli Gnon Burloni. Gli Gnon Burloni potevano essere trovati all'interno delle merendine Kinder, quindi ad esempio Kinder Brioche, Kinder Colazione Più, ma anche all'interno degli ovetti. A seguire furono pubblicati gli Gnomi al bagno, gli Gnomi artigiani e gli Gnomi 4 stagioni. Nel 1994 invece fu la volta dei Panda Party e dei Pinguì Beach. Nel 95 fu riproposta la saga dei Coccodritti con nuovi personaggi e una nuova serie. Furono pubblicati quindi i Coccobulli e successivamente gli Squali Babà. Nel 96 invece fu la volta degli Happy Dinos, dei Fantasmini e iniziò la saga dei Presepi. I presepi si potevano trovare a fine anno, quindi tra novembre e dicembre, e si trattava di una confezione che una volta aperta poteva essere costruita e trasformarsi in un bellissimo presepe. Erano all'incirca 9 ovetti e in ogni ovetto c'era un personaggio dipinto a mano che ricalcava i personaggi classici dei presepi. I presepi accompagneranno i Natali per molti anni. Nel 1997 invece furono pubblicati gli Elefantao e i Miao Gizi. Nel 98 fu la volta dei Sir Condor e degli Stralunati. Nel 98 inoltre iniziò la pubblicazione delle serie bonus, che così come gli Gnon Burloni si potevano trovare tra le serie di punta. Fu la volta dei Luna Park. Nel 99 invece furono pubblicati i Castorcin, le Super Giraffe e la serie Viva il 2000. Si trattava di una serie che si poteva trovare sempre tra novembre e dicembre, quindi a fine anno, e fu realizzata per festeggiare l'arrivo del nuovo millennio, il tanto atteso 2000. Nel 2000 invece furono pubblicati Los Pappagalos, i Vampirelli e la serie Happy Rabbids. Così come Luna Park, anche gli Happy Rabbids si potevano trovare tra le serie di punta. Nel 2001 invece fu la volta degli Orsetten e ci fu il ritorno dei Fantasmini ai grandi magazzini. Tornarono quindi i Fantasmini, che avevano avuto un successo enorme, in una serie ambientata in un centro commerciale. Sempre nel 2001, in estate, fu pubblicato a livello nazionale il Kinder Merendero, e all'interno furono riproposti i personaggi degli Happy-Potami che festeggiavano il decennale nella serie Happy Hippos in vacanza nei mari del sud. Nel 2002 invece furono pubblicati i Balenotti e gli imprevedibili scherzi di Angelino e Satanello. Nel Kinder Merendero in estate si poteva trovare la serie degli Aqua Show. Nel 2003 fu la volta di Cybertop, dei Paleo Boys e nel Kinder Merendero ci fu il remake delle Tartallegre. Si trattava della stessa serie del 1992, quindi gli stampi erano identici, però la serie fu riproposta con una colorazione differente. Infatti, come potete vedere, è un verde più acceso, quasi un verde evidenziatore, mentre la serie del 1992 era di un verde scuro. Nel 2004 invece fu la volta di Moto Coyote, Missione Talpa, Doraemon e altre serie. Che ricordi meravigliosi! Che cos'altro c'è nel museo? Come si può visitare? In realtà il Museo delle Sorpresine è un progetto molto più grande, ma la sua essenza era chiusa in questi straordinari ricordi e nell'arco di tempo che va dal 1991 al 2004. Credo che per un collezionista il desiderio più grande sia quello di poter esporre la propria collezione, in modo da stare lì a guardarla, a rimirarla, a contemplarla, a dissetare ogni tanto quel fanciullino che c'è in noi e che, come diceva qualcuno, riempie ogni oggetto della propria immaginazione e dei propri ricordi. Purtroppo, molto spesso, per problemi di spazio, questo non è possibile e quindi gli oggetti, soprattutto quelli più grandi, vengono imballati, inscatolati e riposti in soffitta. Quindi mi son detto, se non posso esporre la mia collezione, allora la fotografo e ne faccio un museo virtuale, il Museo delle Sorpresine, quindi un museo virtuale dove pian piano esporrò la mia collezione e quella degli altri collezionisti, disponibile sul sito museodellesorpresine.it. Ma come sono nate le sorpresine del novetto?
L'ovetto di cioccolato è un prodotto dolciario che si fonda sul principio della collezione, una legge ampiamente sfruttata con grande successo nel corso degli anni in tutti i settori del mercato, non solo quello alimentare. Ferrero lanciò l'ovetto Kinder Sorpresa nel 1974 e per tutti gli anni 70 e 80, quindi ben prima del 1991 e ben prima degli Happypotami, Ferrero tradusse questo principio della collezione nei classici giochini da montare che troviamo ancora oggi, veicoli di ogni tipo, come macchinine, camion, gru, trattori, aeroplani, barche, astronavi, razzi, animaletti di ogni specie, omini di tutti i tipi, e anche giochi in miniatura che simulano il golf, il basket. E poi troviamo tutta una serie di collezioni ispirate ai brand più famosi tra i bambini in quel momento, come ad esempio la serie animata dei Puffi. I personaggi dei Puffi ispirarono diverse collezioni pubblicate all'interno degli ovetti. Ad esempio in Germania, dove venivano adottate spesso linee di business differenti, vennero pubblicate negli anni 80 diverse serie ispirate proprio ai personaggi dei Puffi. Ma troviamo altri cartoni animati del momento, come ad esempio il piccolo panda Tao Tao, oppure personaggi famosi tra i bambini tedeschi come il coboldo tedesco Pumuckl. Tra l'altro la serie ispirata a questo folletto è una delle più amate e ricercate dai collezionisti. Oppure i classici dell'animazione, come ad esempio tutta una serie dedicata al film cinematografico degli Aristogatti. Altri personaggi che ispirarono le collezioni degli ovetti degli anni 80 furono ad esempio i personaggi della banda Disney, come ad esempio varie serie dedicate a Topolino, Paperino, oppure Asterix, o ancora la Pantera Rosa, i Looney Tunes e molti altri. E in Italia? In Italia la svolta arrivò nel 1991, una data che cambiò per sempre la concezione delle sorprese dell'ovetto Kinder. Infatti, reduce dal successo che i suoi numerosi test avevano avuto in Germania, Ferrero ebbe il coraggio di immettere i dipinti a mano anche nel mercato italiano, quello più delicato, più importante per l'azienda torinese, quello che se non avesse avuto alle spalle centinaia di indagini di mercato non avrebbe mai visto la luce. In Italia, infatti, per tutti gli anni 80, le collezioni ispirate ai brand del momento erano sotto forma di montabile, mentre, come abbiamo già visto prima, in Germania erano già sotto forma di dipinto a mano. Capitava quindi di trovare a volte gli stessi personaggi principali, ma sotto forme diverse. Nel 1987, ad esempio, Ferrero acquistò la licenza di Paperino e pubblicò in Germania una serie di dipinti a mano sui personaggi di Paperopoli. L'anno successivo, in Italia e in altre nazioni, uscì una serie di montabili dedicata proprio a Paperino. Stessa cosa poco dopo coi Puffi calciatori. Ma Ferrero non si limitò solamente a diffondere ufficialmente l'idea del dipinto a mano tutto intero che non si monta e non si smonta. L'azienda decise di stravolgere completamente l'idea di sorpresina, immettendo nel mercato una serie di brand del tutto nuovi che non avevano alle spalle un film d'animazione, come ad esempio Il libro della giungla o addirittura Pomi, Dottone e Manici di Scopa, che aveva ispirato una serie del 1990, oppure un cartone animato come ad esempio Topolino e i sempreverdi personaggi della banda Disney, oppure La Pemaia, i Puffi, oppure un film uscito al cinema in quel momento, oppure un fumetto come Asterix. Questi brand avevano alle spalle solamente uno spot animato televisivo di 30 secondi girato su un martellante jingle pubblicitario e un mare sterminato di materiale pubblicitario e promozionale. Fu così che nacquero gli Happypotami, una serie di 10 ippopotami alle prese con ginnastica e palestra che centrarono all'istante i cuori dei bambini di allora e non solo. Il successo fu tale che il mercato italiano fece da apripista prima a quello europeo e poi a quello mondiale, azzeccando tutte le previsioni del comparto marketing Ferrero. Siamo quindi nel 1991. Gli Happypotami quindi furono immessi nel mercato nel 1991, inaugurando ufficialmente il filone dei dipinti a mano Kinder. Per lo sviluppo del brand, Ferrero utilizzò i personaggi della serie tedesca Happy Hippos in Fitness FIBA, disegnati dall'illustratore francese André Roche, già pubblicati in Germania nel 1990 e ancor prima in una serie del 1988. Per l'immissione sul mercato italiano degli Happy Hippos e quindi per la traduzione e per la trascreazione del brand, Ferrero utilizzò i termini happy, che significa felice, e ippopotamo, ideando questo simpatico gioco di parole creato appositamente per i bambini italiani. Il punto cardine della campagna marketing Ferrero fu quello di inoculare nel pubblico italiano un nuovo concetto di sorpresina tutta intera, che non si monta e non si smonta. Era questa la novità dell'ovetto Kinder, e il jingle degli Happypotami non faceva che ripeterlo in maniera martellante.
Un altro punto cardine della campagna marketing Ferrero fu il concetto di felicità e allegria, che ritroveremo anche nelle serie successive che uscirono dopo gli Eppipotami. Ad esempio, nel 92 furono pubblicate le Tartallegre, 10 simpatiche tartarughine immortalate al mare sotto il sole cocente. Per il naming del brand fu utilizzato un gioco di parole tra tartarughe e allegre. Poco dopo arrivò l'allegra scuola dei coccodritti. Era importante trasmettere ai bambini questo senso di benessere, di felicità, di allegria che ritroveremo in tutte le serie di dipinti a mano Kinder, ed era importante che i bambini si potessero immedesimare nei personaggi degli ovetti. Per fare questo fu meticoloso il processo di localizzazione che contraddistinse l'acculturazione e la trascreazione del brand, ovvero l'adattamento di ciascuno di questi brand a idiomi, culture e nazionalità differenti, in modo tale che tutti i bambini di tutto il mondo si potessero immedesimare nei personaggi e nella loro storia. La trascreazione non è una semplice traduzione, ma richiede più creatività, perché deve adattare il messaggio da una lingua all'altra senza perdere l'effetto emozionale del messaggio d'origine. Infatti, anche per il mercato italiano, l'italianizzazione del brand costituiva le fondamenta su cui poi si sarebbe basata tutta la campagna marketing correlata alla serie. Il processo di localizzazione è quindi un aspetto fondamentale del successo di queste sorpresine. Questo è sicuramente il primo elemento che rende uniche le sorpresine degli anni 90 e le diversifica dalle sorpresine moderne. Oggi si tende a creare dei brand con un naming uniforme a livello mondiale, solitamente in inglese, comprensibile quindi a tutti i bambini del mondo. Probabilmente se fossero nati oggi gli Eppipotami si sarebbero chiamati Happy Hippos. Questo negli anni 90, soprattutto a inizio degli anni 90, era ancora un azzardo. Prima di tutto perché non era ancora di moda chiamare tutto in inglese, e poi perché era viva l'idea di adattare nomi, personaggi, storia ai idiomi del posto. Un esempio lampante si ritrova nei cartoni animati. Negli anni 80 e 90 era consuetudine italianizzare tutto quanto. Il nome della serie, i personaggi, il nome delle pietanze, i luoghi. Ad esempio, gli okonomiyaki di Marrabbio divennero le famose polpette. Ma questo per l'epoca era normale, così come oggi non fa più scalpore trasmettere un Captain Tsubasa con i nomi originali. In linea di massima, quindi, per ognuna di queste serie di dipinti a mano Kinder, ogni paese aveva un nome diverso, studiato appositamente dai creativi Ferrero per la lingua del posto. Prendiamo ad esempio le Tartallegre. Come abbiamo già detto, questo nome è stato creato unendo tartarughe e allegre, e lo stesso gioco di parole è stato utilizzato ad esempio in Grecia per il nome Chelonocharoules, da Chelona, che significa tartaruga, e Charumenos, che significa felice e allegro. E lo stesso gioco di parole è stato utilizzato ad esempio in Brasile per la parola Tartalegres. È differente invece il nome argentino Juguetugas, dato dall'unione tra juguete, che significa giocattolo, e tortugas, che significa tartarughe. Negli altri paesi invece il nome adottato significa quasi sempre Tiny Turtles, però con la pronuncia del posto. In Francia, ad esempio, la serie è uscita con il nome Tiny Tortue. In Spagna, invece, la serie è uscita con il nome Lastini Turtle, con Tiny letto esattamente come si scrive. Questo perché era consuetudine in Spagna leggere i nomi in inglese esattamente come si scrivono. Ad esempio, loro Spider-Man lo pronunciano e Spiderman. In Belgio, invece, la serie è uscita con il nome Mini Tortugas, e in Scandinavia oppure nel Regno Unito con il nome Terrapins. Però nel 1993 ci fu il progetto e l'idea di creare un brand con un naming unico e uniforme a livello mondiale. Questo avvenne con la serie Leo Venturas. La serie infatti si chiama così in tutte le nazioni in cui è stata pubblicata, quindi ad esempio anche in Francia, nei paesi dell'est, in Sud America, in Scandinavia, nel Regno Unito. In realtà questo riguardò ovviamente solo il nome della serie, perché poi i personaggi venivano tradotti di volta in volta nelle lingue dei paesi di destinazione. E poi fu un caso sporadico, perché nell'altra serie del 93, ovvero quella delle Ranopla, ogni paese ebbe ovviamente un nome differente. Questo filone proseguì così per tutti gli anni 90 all'inizio del nuovo millennio. Consisteva quindi nel proporre circa 2 volte l'anno questa serie di animaletti antropomorfi dall'aspetto buffo ma realistico, in cui i bambini potevano rispecchiarsi. Ecco quindi ad esempio il vampirello che sta a dieta, oppure il pinguino che fa surf, oppure l'elefante che mangia il gelato, il leoncino che acchiappa le farfalle, il balenotto che suona il flauto e il coccodrillo studioso e secchione. Fu un successo mondiale. Sebbene quindi questi personaggi fossero inizialmente sconosciuti, perché non avevano alle spalle un brand di successo come ad esempio un cartone animato oppure un film d'animazione, i bambini potevano rispecchiarsi in loro e quindi il successo fu sterminato. Anno dopo anno questa mania invase non solo i bambini ma anche i genitori, i nonni, e divenne un vero e proprio business per i più furbi che invasero fiere e mercatini.
vendendo queste collezioni a prezzi veramente molto alti, soprattutto le collezioni tedesche, europee e straniere che non potevano essere trovate nel mercato italiano. Dopo pochi anni nacquero persino dei negozietti specializzati nella vendita delle sorpresine dell'ovetto. Furono allestite fiere, esposizioni, decine di case editrici pubblicarono addirittura cataloghi e kit per collezionare, insomma intere famiglie e migliaia di appassionati furono letteralmente ossessionati dalle sorpresine dell'ovetto. Lo spartiacque è il 2004, anno in cui divenne operativa la MPG, acronimo di Magic Production Group, una divisione Ferrero che si occuperà esclusivamente della produzione delle sorpresine degli ovetti. Con la MPG cambierà gradualmente il concetto di sorpresina e verrà abbandonato il dipinto a mano a favore di una produzione industriale in plastica colorata. Questo fu il primo segnale di diversificazione rispetto al passato, perché con i dipinti a mano era impossibile trovare una sorpresina identica ad un'altra, soprattutto quelle di inizio anni 90 perché era una produzione imperfetta e quindi di conseguenza tutte le sorpresine erano diverse tra loro. Inoltre fu abbandonata l'usanza di pubblicare delle collezioni ispirate a questi animaletti antropomorfi e invece fu adottata la scelta di pubblicare collezioni ispirate ai cartoon del momento, ai personaggi più famosi della TV. È per questo che il mio museo termina nel 2004, perché il 2004 è lo spartiacque tra il vecchio e il nuovo mondo delle sorpresine Kinder. Passiamo ora alla parte più interessante, il collezionismo. Cosa vuol dire essere un collezionista? Allora, come potete vedere ci sono diversi tipi di collezionista. Innanzitutto c'è il nostalgico non è un vero e proprio collezionista perché vive di ricordi, quindi ricorda queste sorpresine degli anni 90, ne conserva qualcuna magari sopra qualche mobiletto nella propria stanza oppure in qualche bustina riposta in un armadio o in un cassetto. Tralasciando quindi il nostalgico si passa poi al vero e proprio collezionista. Di collezionisti ovviamente ce ne sono tantissimi tipi, c'è il collezionista standard a cui piace collezionare le sorpresine in questi box trasparenti che sono molto usati, molto diffusi. Ad esempio io qui ho collezionato i coccodritti e a loro volta sono riposti in delle bustine trasparenti come questa qui, che è fondamentale per proteggere i personaggi. E c'erano non solo trasparenti ma anche di altri colori, ad esempio gialla. Qui ho conservato la serie dei balenotti, questa è invece la serie dei Penguin Beach, conservata sempre in questa maniera, e poi ancora la serie dei Leo Venturas. Un altro oggetto molto comune che si trova tra i collezionisti standard e molto utilizzato è sicuramente la tipica bacheca in legno. Questa bacheca era molto diffusa e molto comune negli anni 90, quindi sicuramente parecchi bambini di allora se la ricordano e parecchi nostalgici forse la conservano ancora. Dal collezionista standard si passa poi al collezionista 2.0. Il collezionista 2.0 è sicuramente un collezionista avanzato a cui piace collezionare le proprie sorpresine e gli oggetti della propria collezione in maniera più organizzata, più ponderata. Esistono in commercio ad esempio delle scatoline differenti da quelle che ho mostrato prima, si chiamano Special Kit e sono delle scatoline in velluto rosso, come questa, al cui interno si possono trovare degli appositi scomparti dove posizionare le proprie sorpresine. Ad esempio qui c'è la collezione dei fantasmini, che una volta aperta si presenta così. Al collezionista 2.0 piacciono molto anche le teche in plexiglass, come ad esempio questa qui. Queste sono molto più belle ovviamente rispetto alle scatoline perché permettono di posizionare i personaggi in piedi, quindi di poterli esporre in maniera molto più bella. Però c'è ovviamente anche un problema di spazio perché occupano molto più spazio rispetto alle scatoline, sia le scatoline standard sia le scatoline Special Kit. Esiste poi il collezionista creativo, è un personaggio un po' atipico perché mette la propria creatività nel modo di collezionare le sorpresine o comunque gli oggetti della propria collezione. Purtroppo non ho gli oggetti qui, ho solo le foto, però ad esempio questa è una bacheca che realizzò mio zio 30 anni fa. Me la regalò quando ero bambino per posizionare le mie sorpresine, ho dei ricordi veramente bellissimi, perché era tutta fatta a mano, in legno, dipinta a mano, c'erano le finestre, le scalette, le porticine, i mattoncini, i vari scomparti. Ho conservato qui le mie sorpresine per parecchi anni. Dopo me ne realizzò addirittura una molto più grande, di circa 2 metri, era fatta esattamente alla stessa maniera, colorata, e qui le sorpresine sono rimaste per più di 10 anni, fino all'inizio del 2000. Dopodiché le ho tolte perché ovviamente se le stava mangiando la polvere, quindi non era il caso di lasciarle qui. Le ho conservate nelle varie scatoline, però ho dei ricordi veramente molto belli a questo tipo di collezionismo creativo che ha accompagnato la mia infanzia. E al di sopra del nostalgico e del collezionista che cosa c'è? Esiste poi un altro tipo di collezionista,
Il collezionista definitivo, una sorta di collezionista 3.0 che io più che altro chiamo archivista, perché ama collezionare tutte le varianti, le variazioni, le varie edizioni dei vari personaggi delle sorpresine. Per fare questo esistono in commercio degli speciali collector box, come ad esempio questo qui, che sono più preziosi rispetto alle scatoline o agli special kit. Hanno 60 scomparti e permettono di collezionare tutte le variazioni, le varianti, le varie edizioni di un determinato personaggio. Ad esempio io qui ho collezionato tutte le variazioni di Susidai, un personaggio degli Eppipotami che probabilmente è il personaggio che ha più varianti all'interno dell'intera storia dei personaggi Kinder Sorpresa. Ne parlerò al dettaglio più avanti, dove mostrerò la differenza tra le varie edizioni, varianti e variazioni di questo personaggio e della serie. Il discorso comincia a farsi molto interessante. Cosa cerca il collezionista definitivo? C'è da dire che la maggior parte delle sorpresine è molto facile da reperire. Ciò che fa più gola ai collezionisti sono sicuramente i diorami. Sotto il termine diorama il collezionista fa rientrare qualsiasi cosa. In realtà esistono varie tipologie di diorami e sarebbe meglio identificarle con il termine corretto. Ciò che è certo è che si tratta di materiale promozionale non destinato alla vendita, che veniva utilizzato molto spesso tra gli addetti ai lavori per presentare le nuove serie in uscita, oppure nei supermercati, nei centri commerciali, sempre per esporre e presentare la nuova serie. Essendo materiale non destinato alla vendita, i diorami non sono così semplici da reperire, alcuni non sono impossibili, ma si tratta comunque di materiale prodotto in edizione limitata che circola sicuramente meno e assume anche un certo valore. Letteralmente un diorama è un'ambientazione in scala ridotta che ricrea scene di vario genere, quindi un vero e proprio plastico che riproduce lo scenario dei personaggi. Di questa tipologia di diorama abbiamo due edizioni differenti, una in plastica tipicamente italiana e una in cartone tipicamente tedesca. Questo ad esempio è un tipico diorama in plastica italiano, sicuramente il più bello, almeno è quello che amo di più. È stato prodotto nel 94 per presentare i Panda Party nei grandi centri commerciali, quindi veniva posizionato nelle isole Kinder, Ferrero, al centro dei supermercati e i bambini potevano visionare i personaggi della nuova serie in uscita. Questo diorama è molto bello perché oltre ad essere un plastico fatto veramente molto bene, ha anche una particolarità, è elettronico e c'è un chip sonoro che riproduce il jingle pubblicitario dei Panda Party. Qui il jingle è riproposto in versione strumentale, in realtà nello spot televisivo era cantato. Ci sono anche le luci che si accendono e si spengono in maniera alternata. Sempre nel 1994, come seconda serie dell'anno, quindi esattamente dopo i Panda Party, fu pubblicata la serie dei Penguin Beach e proprio come i Panda Party fu realizzato un diorama bellissimo, forse il più bello dopo quello dei Panda Party, e si tratta sempre di un diorama elettronico con un chip sonoro che riproduce il jingle dello spot pubblicitario. Mentre quello dei Panda Party era strumentale, quello dei Penguin Beach è cantato esattamente come il jingle dello spot e fa così. Questa invece è un'altra tipologia di diorama. Io più che diorama lo chiamerei espositore, perché non è un vero e proprio plastico che riproduce lo scenario dei personaggi. Questo espositore fu utilizzato per presentare la serie nei grandi supermercati, esattamente come quello dei Panda Party e dei Penguin Beach, però antecedente perché la serie delle Aventuras è stata pubblicata nel 1993. È molto particolare perché presenta anche una riproduzione in polistirolo dell'ovetto Kinder dell'epoca, con la scritta giocattoli sicuri. Ma perché questo espositore era così piccolo e senza scenario? In realtà si trattava solo di una componente di uno stand ben più grande che racchiudeva anche lo scenario dei personaggi. Infatti questo è il bellissimo plastico dei Leo Venturas che si poteva vincere con la raccolta punti dei regalissimi 1993. Era la raccolta punti legata alle merendine Kinder e Ferrero. Si potevano vincere diverse cose. Per vincere questo gioco occorrevano 40 punti. Ovviamente questo è il plastico d'esposizione, il grande camping delle Aventuras, ed è diverso da quello che si poteva vincere con la raccolta punti.
Questa qui è la valigetta con il plastico dentro che si vinceva direttamente con la raccolta punti. In realtà il plastico d'esposizione ha accessori realizzati diversamente e oggetti di colorazioni differenti. Mancano inoltre le componenti elettriche dei veicoli. Ad esempio il ponte d'esposizione è azzurro, quello della valigetta è arancione, la tenda d'esposizione è blu, l'altra sempre arancione, la barchetta d'esposizione è gialla e blu, quella della valigetta è blu e arancione. La barca invece ha fattezze e elementi differenti, ad esempio le finestre non sono colorate. Siamo a gennaio del 1995, quindi dopo i Panda Party, Pinguì Beach e le Aventuras, e viene pubblicata la serie dei Coccobulli. In questo caso viene utilizzata una nuova tipologia di diorama. Non viene più infatti presentata la serie in toto con tutti i personaggi, ma ne vengono presentati solo alcuni. Anche questo è un diorama che ripropone lo scenario dei personaggi, però non ci sono chip sonori, quindi non è un diorama elettronico come quello dei Panda Party o dei Pinguì Beach. Sempre nel 1995, esattamente nella seconda metà dell'anno, quindi dopo i Coccobulli, con la pubblicazione degli Squali Babà si passò a un'altra tipologia di diorama, sotto forma di oblò. Anche in questo caso, esattamente come i Coccobulli, non vennero presentati tutti i personaggi, ma solo alcuni. Questa tipologia di diorama fu utilizzata da Ferrero nel corso degli anni per molte serie. Ad esempio in Italia fu utilizzata anche l'anno successivo per gli Happy Dinos, oppure molti anni dopo per Angelino e Satanello. Mentre all'estero fu utilizzata ad esempio per i Miao Gizi, i Fantasmini, che vennero pubblicati in Austria con il titolo Fantomini. In questo caso l'oblò presentava tutti e 10 i personaggi, oppure ad esempio anche per i Coccobulli, che sempre in Austria vennero pubblicati con il nome City Crocos. In Italia invece i Fantasmini non ebbero l'oblò. Come diorama promozionale, i Fantasmini ebbero una piccola teca con alcuni personaggi. È esattamente la stessa cosa che abbiamo visto prima con i Leo Venturas, ovvero si trattava di una piccola componente di uno stand più grande. Questo è il bellissimo espositore dei Fantasmini che si poteva trovare nei centri commerciali. Il cartonato rappresenta il castello dei Fantasmini, ma non ci sono tutte le figure. In questo espositore ci sono solo 4 personaggi selezionati per rappresentare tutta la serie. La particolarità sta nel fatto che il castello dei Fantasmini è stampato con un anagrifo, un'immagine stereoscopica che, se osservata con occhiali appositi, fornisce un'illusione di tridimensionalità. Nel cartonato, infatti, ci sono anche gli occhiali a forma di fantasma che dovevano essere utilizzati per guardare il castello e simulare questo effetto 3D. Non solo dipinti a mano, anche i componibili ebbero i loro diorami. Siamo nel 1990 e le figure principali erano i montabili dei Puffi Puffissimi, che contemplavano 6 personaggi dei Puffi più famosi, ovvero Puffo Freddoloso, Puffetta, Puffo Vanitoso, Puffo Burlone, Grande Puffo e Puffo Golosone, e poi altri 6 personaggi dei Puffi sotto forma di calciatori lanciati in occasione dei mondiali di Italia 90. Sul retro ci sono le istruzioni per montare il cartonato e trasformarlo in questa bellissima bacheca a forma di fungo per esporre tutti e 12 i Puffi di Kinder Sorpresa. Nel 2014, con la pubblicazione della serie Funniversary, che festeggiava i 40 anni dalla nascita dell'ovetto Kinder, fu riproposta una sorta di oblò per l'espositore della serie posto in cima alle isole Ferrero di alcuni supermercati. Dietro c'era una tasca in cui erano presenti i flyer che pubblicizzavano i 40 anni di Gioco Insieme. Fu una serie revival destinata principalmente ai papà e alle mamme, che negli anni 80 erano bambini. In questa serie, infatti, erano presenti molti personaggi delle serie storiche degli anni 90 e lo scopo del gioco era quello di far conoscere ai propri figli le sorpresine più belle dell'infanzia di mamma e papà per giocare tutti assieme. In realtà non era facile trovare questo espositore perché fu riservato solo ad alcuni supermercati selezionati. E negli altri paesi? Passiamo ora ai diorami tedeschi. Questo ad esempio è il diorama della serie Happy Hippos in Fitness Fieber, ovvero la versione tedesca degli Happy Ipotami. Questi diorami, come anticipato, non erano in plastica, bensì in cartone, però riproponevano sempre lo scenario dei personaggi. Erano abbastanza ricchi di informazioni perché veniva presentato tutto il materiale promozionale. Inoltre venivano presentate anche le serie dei componibili, nonché la serie in uscita, come ad esempio quella degli Happy Ipotami. Questi sono altri diorami tedeschi usciti esattamente dopo gli Happy Ipotami, quindi nell'ordine Teeny Tapsy Turtles, ovvero Tartallegre, Crocosciule, ovvero Coccodritti,
e Peppy Pingos, una serie non pubblicata in Italia. Come potete vedere sono diorami in cartone, tranne quello delle tartallegre, la scatola è sì in cartone però all'interno l'isola è in plastica. La particolarità di molti diorami tedeschi è che alcuni personaggi si discostano da quelli che poi sono usciti effettivamente all'interno degli ovetti. Questo ad esempio è il diorama delle tartallegre. Il personaggio differente è quello di Calypso, Flora nell'edizione tedesca. La particolarità sta nel fatto che il gambo è dipinto di giallo. Proviamo a prendere invece il personaggio che è uscito all'interno degli ovetti. Questo è il suo bussolotto originale e, come possiamo vedere, se andiamo a montare il fiore sul gambo, eccolo qui. Il gambo è dipinto di verde. La versione col gambo verde è infatti quella che conosciamo, quella che poi sarà pubblicata anche in tutti gli altri paesi, quindi in Italia, in Francia, in Spagna, in Sud America. Basta mettere vicini i due personaggi e la differenza ovviamente può essere colta. A sinistra c'è il personaggio con il gambo giallo e a destra invece il personaggio con il gambo verde. Questa versione quindi è molto ambita tra i collezionisti. Stessa cosa nel diorama dei Peppy Pingos. Ad esempio questo personaggio qua, Knut Kohldampf, qual è la differenza rispetto a quello che si poteva trovare negli ovetti? Prendiamo il personaggio nel suo bussolotto originale bianco, eccolo qui. La differenza sta nel fatto che nel personaggio uscito negli ovetti l'hamburger aveva i puntini, mentre quello del diorama no, oltre a una colorazione differente, infatti quello del diorama era più aranciato. Però mancavano proprio i semi di sesamo tipici degli hamburger. Ad esempio qui in questo raffronto ravvicinato si può vedere benissimo la differenza. Ad esempio ancora nel diorama tedesco della serie Henny Bunnies, che verrà poi pubblicata in Italia con il titolo Happy Rabbits, questo personaggio e altre figure all'interno della serie hanno gli sci di una colorazione differente rispetto a quelli che si trovavano all'interno degli ovetti. Prendiamo ad esempio proprio questo personaggio qui, quindi nel suo bussolotto originale. Come possiamo vedere, se lo andiamo a montare, gli sci del personaggio del diorama erano di colore lilla, mentre gli sci del personaggio uscito all'interno degli ovetti erano di colore verde acqua. Qui ad esempio si può vedere benissimo la differenza. A sinistra c'è il personaggio con gli sci lilla, a destra il personaggio con gli sci verdi. Si tratta quindi di versioni molto ambite tra i collezionisti, perché in ogni caso i diorami erano sempre prodotti in edizione limitata, quindi queste varianti erano molto più rare rispetto alle versioni standard delle sorpresine. Ma tra i diorami alla fine ci sono tantissimi oggetti promozionali. Anche questo ad esempio potrebbe essere considerato un diorama. In realtà si tratta di un sacchettino in velluto rosso uscito in Olanda. Infatti il testo del cartellino pubblicitario è in olandese e all'interno di questo sacchettino si potevano trovare tutti e 10 i personaggi dei coccodritti, che in Olanda sono usciti con il nome Crazy Crocos. Si tratta di un oggetto promozionale non destinato alla vendita, realizzato all'epoca per presentare in Olanda la serie dei Crazy Crocos, quindi dei coccodritti. Non è quindi un vero e proprio espositore oppure uno scenario in cui sono ambientati i personaggi della serie, ma è pur sempre materiale pubblicitario che per comodità viene fatto rientrare dai collezionisti sotto il termine diorama. Molto particolari invece sono i diorami francesi delle serie della seconda metà degli anni 90. Si tratta di bacheche trasparenti che ripropongono lo scenario e l'ambientazione originale dei personaggi. Che cosa sono invece i diorama book? Di rilevanza a livello collezionistico sono poi i book. Anche questi spesso vengono chiamati con il termine diorama. In realtà si tratta di piccoli espositori a forma di libro al cui interno sono presenti delle cunette in cui vengono alloggiati i personaggi. Anche questo è materiale promozionale utilizzato dai promoter e rappresentanti Ferrero per pubblicizzare le varie serie in uscita. In Italia ogni anno per ognuna delle serie dei dipinti a mano veniva prodotto un book. La stessa cosa avveniva anche all'estero, tranne in Germania dove nessun book è mai stato prodotto. Ecco un velocissimo showreel dei principali diorama book italiani, ovviamente in ordine cronologico dal 1991 con il book degli Happy Potami al 2004 con il book di Doraemon.
Ma qual è la cosa che ami collezionare con più passione? Questa è sicuramente la parte che amo di più, quella più divertente, più bella, più rara e preziosa a livello collezionistico. Per un collezionista l'apoteosi è avere nella propria collezione oggetti intonsi, nuovi, possibilmente sigillati, quindi esattamente come erano quando sono stati pubblicati. E nel caso della sorpresina Kinder, la cosa più bella è averla nel suo bussolotto originale, con la cartina delle avvertenze, la cartina della serie. Tra l'altro alcune erano sigillate, quindi averle sigillate, esattamente come uscivano all'interno dell'ovetto. Tra l'altro molti dei primi bussolotti degli anni 90 erano particolari perché erano colorati, poi esistevano delle varianti, quindi la cosa più bella è avere le collezioni complete nei loro bussolotti, esattamente come erano quando sono uscite, quindi con la cartina dell'avvertenza e la cartina della serie. Ma partiamo dall'inizio. Partiamo dal 1991 e quindi dalla serie degli Eppipotami. La particolarità di questa serie è che i bussolotti erano di colore blu. Sicuramente nella nostra memoria i bussolotti degli ovetti sono di colore giallo. In realtà le serie dei dipinti a mano pubblicate all'inizio degli anni 90 avevano un bussolotto di colore differente e i bussolotti gialli erano riservati esclusivamente alle sorpresine montabili. Ma cosa c'era all'interno del bussolotto? Prendiamo ad esempio il personaggio Boy Vanitoso. All'interno c'è il personaggio sigillato in una bustina trasparente, con sopra indicati i dati della produzione, quindi l'azienda che ha prodotto e dipinto questa sorpresina per conto di Ferrero. Era presente poi la cartina della serie con tutti i personaggi e la cartina delle avvertenze. Questa cartina è completamente diversa rispetto a quella a cui siamo abituati noi, quindi era più piccola, di colore verde, è differente da quelle posteriori perché già dalle Tartallegre la cartina assumerà le sembianze di quella a cui siamo abituati. La stessa cosa per tutti gli altri personaggi, ad esempio Betta Pancetta. Anche in questo caso il personaggio è sigillato con la cartina della serie e la cartina delle avvertenze. Oppure ancora il personaggio Happy Tuta, anche in questo caso personaggio sigillato, cartina della serie e cartina delle avvertenze. La stessa cosa anche per gli altri, quindi ad esempio Susie Dai con Lula Hop, sempre con la cartina della serie e sempre con la cartina delle avvertenze. Tutti i personaggi degli Eppipotami, quindi nei bussolotti blu, erano sigillati in questa bustina trasparente e avevano la cartina della serie e questa piccola cartina delle avvertenze. Questa è un'altra particolarità che distingue i primi personaggi da quelli successivi, perché da un certo punto in poi i personaggi non saranno più sigillati, ma si troveranno sfusi. Esistevano poi delle varianti tra gli stessi bussolotti. La maggior parte di questi bussolotti era realizzata in plastica lucida. Esiste però una piccola parte realizzata con una finitura satinata opaca, molto più rara. Un'altra variante di questi bussolotti ha una colorazione turchese, anziché la classica colorazione blu. Questa versione turchese è molto più rara rispetto a quella classica. In questo caso, sia nel bussolotto turchese che in quello blu, c'è il personaggio Boy Vanitoso. In entrambi i bussolotti, quindi, senza un criterio specifico, si potevano trovare tutti e 10 i personaggi della serie. Ma la questione degli Eppipotami non finisce qui. Quando uscirono nel 91 si potevano trovare quindi all'interno di questi bussolotti blu. Esiste però un'altra versione di questi bussolotti di colore rosso. Con i bussolotti rossi la serie è stata pubblicata non solo in Italia ma anche in altri paesi come ad esempio il Regno Unito. La particolarità sta nel fatto che all'interno di questi bussolotti i personaggi non erano imbustati, erano quindi sfusi e poi non c'era la cartina della serie con i nomi dei personaggi in italiano, ma una cartina gialla, neutra, senza nome della serie e senza nomi dei personaggi e qui le avvertenze erano sul retro. La stessa cosa quindi per tutti gli altri personaggi, ad esempio il personaggio di Susie Dai, o ancora vediamo ad esempio il personaggio di Boy Vanitoso, anche in questo caso il personaggio era sfuso. Quindi senza bustina, con la bilancia e con l'adesivo ancora da attaccare, la cartina ovviamente era quella gialla. Vediamo ad esempio il personaggio di Bully Building, anche in questo caso personaggio sfuso, con il bilanciere da montare e la cartina gialla. Tuttavia, Ferrero utilizzerà la colorazione blu e rossa dei bussolotti anche per altri personaggi, ad esempio a fine anni 90 per gli alberi di Natale.
Però a livello collezionistico è molto facile distinguere queste due tipologie di bussolotti. Non è questo il momento perché ci sarebbe molto da dire. Farò quindi delle monografie specifiche con dei video appositi dove farò vedere come distinguere i bussolotti originali degli Eppipotami da quelli prodotti negli anni successivi, ad esempio per i presepi sul finire degli anni 90. E dopo gli Eppipotami? Andiamo avanti con gli anni, quindi se nel 91 i bussolotti erano di colore blu per gli Eppipotami, proseguiamo con le tartallegre nel 92. In questo caso i bussolotti erano di colore verde. Anche in questo caso, come ad esempio i bussolotti degli Eppipotami, si potevano trovare delle variazioni di verde. Alcuni erano in plastica lucida, altri più rari in plastica opaca. Ma cosa c'era all'interno del bussolotto? Anche in questo caso, esattamente come gli Eppipotami, il personaggio era sigillato nella bustina trasparente con le indicazioni sulla produzione e sull'importazione in Italia della sorpresina, sempre per conto di Ferrero, con la cartina della serie e i nomi dei personaggi, e ovviamente con la cartina delle avvertenze. Da questo momento la cartina delle avvertenze assumerà le sembianze di quella a cui siamo abituati, quindi più lunga con le scritte in nero oppure in rosso e nero. La stessa cosa quindi vale anche per gli altri personaggi, ad esempio Paco era sempre sigillato in questa bustina trasparente con la cartina delle avvertenze con le scritte in nero e ovviamente con la cartina della serie. Vediamo ad esempio anche Felix, anche in questo caso sigillato, cartina delle avvertenze e cartina della serie. Vediamo ad esempio anche Calypso, i personaggi erano tutti così, sigillati, cartina delle avvertenze e cartina della serie. Robinson, anche in questo caso sigillato, cartina della serie e cartina delle avvertenze. Vediamo ad esempio Colombo, se lo tolgo dal bussolotto c'è ovviamente la cartina della serie, c'è ovviamente la cartina delle avvertenze e il personaggio è sigillato con i dati sulla produzione della sorpresina. Tutto questo per quanto riguarda il 90% delle tartallegre. In realtà c'è ovviamente anche una parte di varianti, ad esempio il personaggio di Robinson. Robinson si poteva trovare sia con la foglia fuori dalla bustina sigillata, quindi il personaggio era sigillato nella bustina senza la foglia, sia con la foglia dentro la bustina. Ecco ad esempio in questo caso il personaggio con la foglia dentro e il personaggio con la foglia fuori. C'è poi una piccolissima parte di tartallegre che si potevano trovare non sigillate, quindi senza bustina. In questo caso però i dati sulla produzione che erano indicati sulla bustina venivano trascritti su una piccola cartina delle avvertenze di colore celeste con le scritte in nero. Proseguiamo quindi in ordine cronologico. Dopo gli Eppipotami e le tartallegre furono pubblicati i coccodritti. A differenza delle due serie antecedenti, i bussolotti dei coccodritti erano di un colore bianco, grigio molto chiaro, però la particolarità sta nel fatto che da questo momento in poi le sorpresine si potevano trovare sia sigillate nelle bustine trasparenti sia sfuse. Prendiamo ad esempio il personaggio di Prof. Giotto Panciotto. In questo caso il personaggio è sigillato nella sua bustina trasparente, esattamente come gli altri che abbiamo visto prima. Ne esiste però un'altra versione con il personaggio sfuso. Eccolo qui. E anche in questo caso c'è ovviamente la cartina della serie e la cartina delle avvertenze. La stessa cosa quindi vale anche per gli altri personaggi, ad esempio Rosa Vanitosa, in questo caso il personaggio è sigillato, esattamente come Prof. Giotto Panciotto. Esiste però l'altra versione con il personaggio sfuso e le sue cartine, quindi serie, avvertenze, oppure ad esempio anche Lina Tabellina. Qui vediamo la versione con il personaggio imbustato dentro la bustina trasparente. Ad esempio anche Prof. H2O, le due cartine di avvertenze e serie e il personaggio sigillato. La cartina delle avvertenze rispetto a quella delle tartallegre era ovviamente differente, quindi anche da questo punto di vista e dal punto di vista collezionistico è molto facile distinguerla. Tuttavia esiste una variante delle cartine delle avvertenze perché si poteva trovare o in carta opaca o in carta lucida. Riprendiamo ad esempio il personaggio di Prof. H2O. A sinistra c'è il personaggio con la cartina delle avvertenze opaca, a destra invece quella lucida. Se faccio girare la cartina delle avvertenze sotto la luce si può vedere chiaramente a destra come la cartina lucida rifletta la luce. Esiste inoltre anche una variazione di colore tra i bussolotti. Si poteva trovare o il bussolotto in un grigio freddo o il bussolotto in un grigio caldo. A destra ad esempio si può vedere chiaramente come il bussolotto sia un grigio caldo tendente a rosato. Andiamo avanti in ordine cronologico. Dopo i coccodritti nel 1993 arrivarono le Ranopla. In questo caso la serie aveva i bussolotti di colore rosa. Esattamente come alcuni personaggi dei coccodritti, anche in questo caso il personaggio era sfuso,
Da questo momento in poi, infatti, i personaggi si cominciavano a trovare non sigillati nelle bustine. C'era ovviamente la cartina della serie e poi c'era la cartina delle avvertenze che era la stessa dei coccodritti. Vediamo anche un altro personaggio. Anche in questo caso il personaggio è sfuso, quindi non era sigillato, e se faccio girare la cartina sotto la luce possiamo osservare che è quella opaca. Con l'Eranopla arrivarono anche gli Gnon Burloni. Come abbiamo detto prima, questa non era una serie di punta, ma si poteva trovare tra le serie di punta di quel periodo. Siamo nel 1993 e la serie si poteva trovare anche tra le merendine Kinder. Una particolarità di questa serie è che, esattamente come gli Happy Potami e le Tartallegre, il personaggio era sigillato. C'era quindi la bustina trasparente con le indicazioni sulla produzione, la cartina delle avvertenze e la cartina della serie. La stessa cosa vale per tutti gli altri personaggi degli Gnon Burloni. Ad esempio, Lele Succo di Mele era sempre sigillato nella bustina trasparente con la cartina della serie e la cartina delle avvertenze. Vediamo ad esempio anche Pio Pratolino, anche in questo caso personaggio sigillato, e all'interno entrambe le cartine, serie e avvertenze. Però, così come i coccodritti, anche per gli Gnon Burloni i personaggi si potevano trovare o sigillati o sfusi, senza bustina trasparente. Prendiamo ad esempio il personaggio di Buffo Sbruffo. Come potete vedere, in questo caso il personaggio è sigillato nella bustina, a destra invece il personaggio è sfuso. Siamo nella stagione 1992-93 ed è proprio in questo momento che i personaggi iniziarono a trovarsi non sigillati. Inoltre in questo caso cambia anche il colore dei bussolotti, per quelli sigillati il colore è un aranciato scuro, per quelli sfusi è un giallo molto chiaro. Un'altra particolarità degli Gnon Burloni è che anche all'interno delle merendine i personaggi erano sigillati. Tuttavia, sempre a livello collezionistico, è molto facile distinguere i personaggi sigillati degli ovetti dai personaggi sigillati delle merendine, perché la bustina aveva delle indicazioni differenti. Questo ad esempio è il quadro generale degli Gnon Burloni e questo è lo stesso personaggio che è stato pubblicato in tante modalità differenti. Partiamo dai sigillati. Ci sono 3 versioni differenti. La prima versione ha una bustina senza scritte. Non ci sono marchi né sul fronte né sul retro, mentre il personaggio è marchiato Ferrero 1990. Questa versione si poteva trovare all'interno delle merendine Kinder e Ferrero. Infatti sulla bustina ci sono i tipici adesivi argentati rilevati dai metal detector nelle produzioni industriali per individuare oggetti estranei all'interno delle confezioni destinate all'uso alimentare. C'è poi una seconda versione della bustina, anche questa si poteva trovare all'interno delle merendine e in questo caso la bustina era marchiata Ferrero SPA Alba Italy. I personaggi all'interno di questa bustina sono marchiati Ferrero 1992 e anche in questo caso è presente ovviamente l'adesivo argentato. Questo è lo stupendo spot televisivo degli Gnon Burloni e alla fine del cartone animato gli Gnon Burloni andavano a chiudersi proprio dentro i pacchi delle merendine Kinder e Ferrero. La terza versione della bustina invece era quella che si poteva trovare all'interno degli ovetti, anche in questo caso ci sono dei marchi, esattamente prodotto in China da IMG China Enterprise e poi altre indicazioni sulla produzione. In questo caso il personaggio era marchiato sempre Ferrero 1992. Passiamo ora ai bussolotti. Il primo è il personaggio tedesco nel suo bussolotto originale con la cartina tedesca ed è marchiato Ferrero 1990. I bussolotti tedeschi erano di diverse tipologie. Il primo è il classico bussolotto asimmetrico tipico degli anni 70 e 80. All'interno si presenta così. Poi c'è il raro bussolotto ruvido e opaco marchiato Ferrero 1990. All'interno di entrambe le metà della capsula c'è una K più un numero. Poi c'è il bussolotto squadrato marchiato Ferrero 1988 e poi ancora il bussolotto classico tondeggiante marchiato sempre Ferrero 1988. Ecco invece il personaggio italiano, sigillato nel suo bussolotto aranciato scuro. È quello che abbiamo visto prima, quindi con la bustina trasparente. Si poteva trovare in Italia e in altre nazioni, ma in alcune nazioni specifiche, come ad esempio il Regno Unito, questo bussolotto era turchese. Il personaggio all'interno era sempre sigillato, la cartina della serie era la stessa, ma la cartina delle avvertenze era tutta con le scritte in rosso.
Infine c'è un altro tipo di bussolotto con il personaggio sfuso e la capsula di un giallo chiaro. Anche questa versione si poteva trovare in Italia e nel resto d'Europa. Quindi questo è il quadro generale degli gnomburloni, ma parlando sempre delle prime serie di dipinti a mano usciti tra il 91 e il 93, c'è da dire che questa colorazione di bussolotti contraddistinse solo e esclusivamente l'Italia. Le serie ovviamente furono pubblicate in altri paesi, però la colorazione dei bussolotti era differente. Ad esempio, mentre in Italia il bussolotto degli Eppipotami era blu, in Francia il bussolotto era metà blu scuro, metà celeste. In questo caso ad esempio c'è il personaggio di Gianni Sauna, sempre con la cartina delle avvertenze, che in questo caso però è diversa da quella uscita in Italia, e poi ovviamente la cartina della serie in francese, la Bande des Hippos, e il personaggio imbustato. Stessa cosa anche per altri personaggi pubblicati sempre in Francia. Ad esempio qui c'è il personaggio di Dan Capriole. Negli altri paesi invece, come ad esempio la Spagna, il bussolotto era metà celeste e metà rosa. La serie però qui è uscita un anno dopo rispetto all'Italia e quindi, come i coccodritti, i personaggi si potevano trovare sia sfusi sia sigillati. C'era sempre la cartina della serie e sempre la cartina delle avvertenze. E ugualmente anche per gli altri personaggi. Questo ad esempio è sempre il personaggio di Johnny Sauna, però in versione sigillata. Esattamente come era uscito un anno prima in Italia e l'anno dopo in Francia. Riprendo anche quello che ho fatto vedere prima. Ecco, come potete vedere questo invece era sfuso. Nel 1997 poi la serie è uscita anche in Brasile. In questo caso era presente il personaggio sfuso, c'era poi la cartina della serie in doppia lingua sia in spagnolo che in portoghese e il colore del bussolotto era sempre un rosso aranciato. Vediamo ad esempio anche un altro personaggio, qui c'è il personaggio di Susidai, sfuso, con l'Hula Hoop e ovviamente la cartina. Per la serie Les Tiny Tortues invece, ovvero la versione francese delle Tartallegre, il bussolotto era metà verde come quello italiano e metà blu scuro. Anche in questo caso il personaggio era sigillato all'interno della bustina, c'era poi la cartina della serie in francese e la cartina delle avvertenze. Ma siamo sempre nel biennio 92-93 e quindi i personaggi si potevano trovare anche sfusi. Sempre con entrambe le cartine, la cosa che cambia però è la colorazione dei bussolotti, perché oltre alla versione verde e blu si poteva trovare anche una versione grigia e blu. La serie delle Tartallegre, come abbiamo già detto, è stata pubblicata anche in altri paesi europei, ad esempio nel Regno Unito. In questo caso il bussolotto era metà verde come quello italiano e quello francese e metà giallo. La cartina della serie ovviamente era in lingua inglese, poi c'era la cartina delle avvertenze che però era diversa perché era in rosso e ovviamente il personaggio sigillato. Stessa cosa anche per gli altri personaggi, ad esempio il personaggio di Felix, anche qui il personaggio è sigillato con la cartina delle avvertenze in rosso e la cartina della serie. Siamo sempre nel 1993, la serie è stata pubblicata in Spagna, Portogallo, Belgio, Olanda, Austria e Svizzera. In questo caso i personaggi erano sfusi, il bussolotto era metà rosso, metà grigio e la cartina era multilingue in spagnolo, portoghese, francese, olandese e tedesco. Vediamo ad esempio anche un altro personaggio. Qui c'è il personaggio di Robinson ed è esattamente come il personaggio di Marino che abbiamo visto poco fa. Tuttavia, la serie delle Tartallegre, sul finire degli anni 90, è stata pubblicata anche in Sud America. In questo caso il bussolotto era rosso. È presente solo la cartina della serie, sempre multilingue. Da un lato c'è la serie in spagnolo, dall'altro invece la serie in portoghese. Poi c'è anche il personaggio con il suo accessorio da montare. Vediamo anche un altro personaggio. La stessa cosa. Per quanto riguarda i coccodritti invece, nel Regno Unito il bussolotto era di un verde acqua molto chiaro. Se apriamo il bussolotto, possiamo vedere che in questo caso i personaggi erano sfusi. La particolarità sta nel fatto che la cartina dell'avvertenza era molto più piccola di quella a cui siamo abituati, sempre in rosso come quella delle Tartallegre, e poi ovviamente c'è la cartina della serie. Vediamo ad esempio anche un altro personaggio, anche in questo caso Giotto Panciotto è sfuso, quindi non sigillato, con entrambe le cartine. Siamo sempre nel 1993 e la serie è uscita anche in Francia, Svizzera, Belgio, Spagna, Portogallo, Olanda e Austria. In questo caso la cartina era multilingue
e il bussolotto era già del classico colore giallo-aranciato. Vediamo ad esempio anche un altro personaggio, è la stessa cosa. Passiamo poi all'Eranopla. Mentre in Italia i bussolotti erano di colore rosa, negli altri paesi cominciarono a diventare gialli. Questo ad esempio è il bussolotto della serie uscita in Austria, Spagna e Portogallo. La cartina è sempre multilingue, da un lato c'è la cartina in tedesco, dall'altro invece la cartina in spagnolo e in portoghese. Il bussolotto in questo caso è giallo, ma ad esempio nell'est europeo uscì la serie qualche anno più tardi con il bussolotto di colore arancione. La cartina della serie era sempre multilingue e il titolo era Froggy Friends. Vediamo nel dettaglio il colore dei bussolotti. A sinistra c'è il bussolotto color giallo chiaro del 94, a destra invece il colore arancione acceso del 96. Infine, ecco il rarissimo bussolotto della versione uscita in Irlanda. Il bussolotto era turchese e questa cartina della serie è probabilmente una delle più rare e ricercate dai collezionisti di tutto il mondo. D'ora in poi tutti gli altri li passerò in rassegna molto più velocemente. Con il Leo Venturas arriva finalmente il colore giallo. A livello collezionistico è sempre molto facile distinguere i bussolotti di ognuna di queste serie. Innanzitutto perché la colorazione del giallo era completamente differente da un anno all'altro e da una serie all'altra, e poi perché, come abbiamo già detto, ogni bussolotto era marchiato in maniera differente rispetto agli altri e di conseguenza un determinato marchio si riferiva a un anno specifico e quindi a una determinata serie. Prendiamo ad esempio un personaggio dei Leo Venturas. La parte anteriore era solitamente di un giallo scuro, mentre la parte posteriore era solitamente di un giallo più chiaro. All'interno il personaggio era sempre sfuso, perché da questo momento in poi saranno sempre sfusi, con il suo accessorio, la cartina delle avvertenze e la cartina della serie. La stessa cosa quindi anche per gli altri personaggi. Ad esempio Lea Tenerella sempre con la cartina dell'avvertenza e la cartina della serie, però da questo momento in poi i personaggi iniziarono a trovarsi anche senza cartina delle avvertenze, quindi solo la cartina della serie. Andiamo avanti, nel 94, quindi dopo i Leo Venturas, uscirono i Panda Party. Anche in questo caso il bussolotto aveva una particolarità. Al contrario dei Leo Venturas, la capsula corta era di un giallo più chiaro, mentre la capsula lunga era di un giallo più scuro. Vediamo ad esempio il personaggio di Adone Cuccone con la sua cartina della serie. Siamo nel 1994 e la doppia tonalità dei bussolotti è molto comune in questo periodo. Prendiamo ad esempio un altro personaggio. Qui c'è Baldo Baldoria. Anche in questo caso c'è solo la cartina della serie senza quella delle avvertenze. Con i Panda Party uscirono poi gli gnomi artigiani, era un'altra serie dedicata sempre agli gnomi, esattamente come gli gnom burloni. Dopo i Panda Party arrivarono i Penguin Beach, anche in questo caso il bussolotto era di un colore giallo, però arrivò il marchio Made in Cina direttamente sul bussolotto, che contraddistinse i bussolotti di questo periodo per 2 o 3 anni circa. Vediamo ad esempio il personaggio di Lino Sonnellino. La cartina della serie era molto divertente perché all'interno c'era un fumetto con i personaggi della serie. Dopo i Penguin Beach uscirono i Coccobulli. Siamo nel 1995 e in questo periodo era sempre più comune trovare i personaggi senza cartina della serie ma con la sola cartina delle avvertenze. Ad esempio qui c'è un personaggio con la sola cartina delle avvertenze. Qui invece un altro personaggio con la cartina della serie. Dopo i Coccobulli a settembre uscirono gli Squalibabà. Dopo gli Squalibabà invece nel 1996 fu la volta degli Happy Dinos. Queste serie avevano un bussolotto verdognolo, sì giallo ma tendente un po' al verde. Coi fantasmini gli Elefantao, già a colpo d'occhio si vede la differenza. I bussolotti di queste serie infatti erano di un giallo aranciato, molto acceso, quasi evidenziatore. Ad esempio i fantasmini. Qui si può vedere chiaramente la differenza di colore tra l'aranciato e il giallo verdognolo. Anche per la serie dei fantasmini è particolare la versione uscita in Irlanda. Il bussolotto e le figure sono identiche alla versione della serie uscita in Inghilterra. Ciò che cambia è un piccolo elemento della cartina, ovvero il nome in inglese dell'ultimo personaggio, Berto Tremor. Questo è un personaggio, è lo stesso che si poteva trovare anche in Italia.
Nella cartina inglese il personaggio si chiama Shaking William. Questa cartina è molto comune e si può trovare facilmente nel Regno Unito. Nella cartina irlandese invece il personaggio si chiama Shaking Stephen, con l'errore grammaticale della L in shaking. Questa cartina irlandese è una delle più rare in assoluto. La stessa cosa vale quindi anche per gli Elephant Town, che avevano sempre questo bussolotto color giallo aranciato, molto acceso. Ad esempio Linda Frescau con la sua cartina della serie. Dopo gli Elefantau arrivarono i Miao Gizi. In questo caso il bussolotto passò da questo aranciato molto acceso a un giallo marroncino. All'interno c'era sempre il personaggio. Dopo i Miao Gizi arrivarono i Sir Condor e il bussolotto era più o meno lo stesso. La particolarità anche in questo periodo sta nel fatto che molti personaggi si potevano trovare senza cartina della serie, ma con la sola cartina dell'avvertenza. Ad esempio la serie di Sir Condor è uscita tutta con la cartina della serie e tutta con la sola cartina delle avvertenze. Ad esempio in questo caso c'è la cartina della serie, ma lo stesso personaggio si poteva trovare anche con la sola cartina delle avvertenze. Come abbiamo già visto, quindi, questa peculiarità ha caratterizzato praticamente tutte le serie dalla prima metà degli anni 90 in poi. Dopo i Sir Condor arrivò la serie bonus dei Luna Park, che non era quindi una serie di punta, però si poteva trovare tra le serie di punta. In questo caso il bussolotto è molto diverso rispetto a quello antecedente, sempre un marroncino però tendente all'aranciato. Dopo i Sir Condor arrivarono gli Stralunati. Anche in questo caso, esattamente come la serie dei Sir Condor, si poteva trovare il personaggio o con la sola cartina della serie o con la sola cartina delle avvertenze. Ad esempio questo personaggio qui presenta solo la cartina della serie. Lo stesso identico personaggio si poteva trovare con la sola cartina delle avvertenze. E quindi lo stesso discorso anche per altre figure, ad esempio Space Post, sempre con la cartina della serie, oppure lo stesso personaggio, sempre Space Post, con la sola cartina delle avvertenze. Ancora, Galaxina e Half Green, sempre con la cartina della serie, in questo caso a spaghetto. E sempre Galaxina e Half Green con la cartina delle avvertenze. Dopo gli Stralunati ci furono gli Gnomi 4 stagioni, ma in questo caso erano presenti entrambe le cartine. Dopo gli Stralunati nel 1999 arrivarono i Castorcin. E dopo i Castorcin le Super Giraffe. Con le Super Giraffe, sul finire del 99, fu commercializzata la serie Viva il 2000. Erano 4 personaggi, in questo caso i bussolotti erano trasparenti. Anche per le Super Giraffe ci fu un bussolotto trasparente, destinato a Jack la Grotta, che era un personaggio speciale, perché aveva una torcia che si illuminava e andava a batterie. Infatti questa torcia era sigillata in una bustina trasparente. Dopo le Super Giraffe arrivarono i Los Papagalos, che avevano questo bussolotto marroncino aranciato. Invece, dopo i Los Papagalos arrivarono i Vampirelli, che avevano un bussolotto marroncino verdognolo. Anche per i Vampirelli, come per le Super Giraffe, c'era un bussolotto trasparente destinato a un personaggio speciale. In questo caso c'era sempre il lampione che si illuminava a batterie. In questo periodo uscì un'altra serie bonus, che era quella degli Happy Rabbits, e anche in questo caso il bussolotto era marroncino verdognolo. Dopo i Vampirelli, la serie di punta fu quella degli Orsetten e tornò il bussolotto marroncino aranciato. Dopo gli Orsetten fu invece la volta dei Fantasmini ai grandi magazzini e in questo caso invece tornò il bussolotto marroncino verdognolo. Anche in questo caso c'era il bussolotto trasparente, sempre destinato a personaggio speciale, ovvero Tobia Accendispia, che aveva sempre una lampadina a batterie. Dopo i Fantasmini arrivarono i Balenotti. Da questo momento in poi i bussolotti erano metà color giallo verdognolo oppure giallo ocra e metà color rosso. Ad esempio il personaggio di Pifferella. C'era ovviamente il personaggio. C'era poi la cartina della serie, che in questi anni era molto più lunga. E poi c'era il Magic Code Internet Surprise, con il quale si poteva accedere a un'attività sul sito magickinder.com. Dopo i Balenotti fu la volta di Angelino e Satanello. Anche in questo caso il bussolotto era metà giallo verdognolo e metà rosso. Con Cybertop esattamente la stessa cosa.
sempre bussolotto metà giallo ocra e metà rosso. Nella serie di Cybertop il personaggio speciale Valvo-san, che andava sempre a batterie, aveva il bussolotto metà giallo verdognolo e metà trasparente. Dopo Cybertop uscirono i Paleo Boys, anche in questo caso il bussolotto era metà giallo verdognolo e metà rosso. E anche in questo periodo si poteva trovare una cartina speciale per andare sul sito magickinder.com. Con i Moto Coyote stessa cosa, metà bussolotto ocra e metà rosso. Anche in questo caso c'era il Magic Code dei Moto Coyote. Con questo codice si poteva giocare online sul sito magickinder.com. Siamo nel 2003-2004, quindi il mio museo delle sorpresine volge al termine. Finiamo con Doraemon. In questo caso il bussolotto era un giallo molto acceso, quasi pastello, limone, e poi l'altra metà invece era sempre rossa. Troviamo il personaggio con il Magic Code per giocare online e ovviamente la cartina della serie. E i bussolotti degli ometti tedeschi? Discorso a parte invece va fatto per i bussolotti tedeschi. Rispetto a quelli italiani, i bussolotti tedeschi avevano proprio una forma completamente differente. Prendiamo ad esempio uno di questi bussolotti tipici. Questo risale al 1988 e all'interno c'è un personaggio della serie Happy Hippos. Questa tipologia di bussolotti con gli incastri sopra e sotto è stata pubblicizzata ufficialmente come novità proprio nel 1988 e all'interno si poteva trovare anche una piccola cartina che mostrava varie attività che i bambini potevano fare con questi nuovi bussolotti, ma versioni primitive di questi bussolotti si potevano trovare già l'anno prima. Emblematica è ad esempio la serie di Paperino Donald's Flotte Famiglie del 1987, perché i personaggi si potevano trovare in 3 tipologie di bussolotti differenti. Il primo bussolotto è il classico bussolotto asimmetrico tipico degli anni 70 e 80 sia in Italia che in Germania e negli altri paesi. Poi c'è il bussolotto simmetrico, che è quello a cui siamo abituati perché è il tipico bussolotto degli anni 90, e infine il bussolotto nuovo tipicamente tedesco con gli incastri sopra e sotto. Il bussolotto asimmetrico è marchiato con una K più un numero. Il bussolotto simmetrico invece presenta delle lettere, in questo caso H e G. Il bussolotto nuovo invece è molto particolare perché rispetto a quelli posteriori non presenta nessun marchio, nemmeno Ferrero, solo all'interno dell'incastro c'è una C con un numero. Anche per gli altri personaggi vale lo stesso discorso, ad esempio qui c'è Archimede, qui invece c'è il personaggio di Qua, e invece nel bussolotto nuovo, anche questo con un marchio solo negli incastri, c'è il personaggio di Paperina. Si trattava quindi di una versione primitiva di questi bussolotti. Come possiamo vedere da questo confronto, il bussolotto del 1987 era più piccolo. A livello di dimensioni era praticamente come quello simmetrico. Un'altra serie particolare è quella delle Tartallegre. Tutti i bussolotti dei personaggi sono gialli. Un bussolotto in particolare invece è di colore rosso. Perché questo bussolotto è rosso? All'interno si poteva trovare il personaggio di Marino, ma mentre nella versione italiana e in quella europea il personaggio usciva insieme allo scoglio, in quella tedesca lo scoglio si poteva costruire proprio con il bussolotto. Qui ad esempio c'è la cartina, poi c'è il trampolino che doveva proprio essere inserito sul bussolotto e questo diventava lo scoglio del personaggio. Si trattava quindi di un personaggio speciale, per questo motivo si decise di realizzare un bussolotto rosso. Ovviamente questo bussolotto ha un grande valore, soprattutto se intero. Per questo motivo girano anche dei bussolotti che in realtà non appartengono al personaggio di Marino. Questo ad esempio sembra identico, la finitura è sempre ruvida e opaca, in realtà uno è il bussolotto originale di Marino, l'altro invece non lo è. Per distinguerli ci sono vari metodi molto semplici. Il primo consiste nel guardare la lettera K marchiata all'interno, quella originale più fina, meno cicciottella. L'altro metodo invece consiste nel ruotare il bussolotto di 90 gradi e vedere quello che succede. Se il bussolotto non si muove e rimane nella stessa posizione, è senza dubbio quello originale. Se invece il bussolotto ruota e ritorna alla posizione di partenza, allora non è quello originale.
Discorso a parte invece per i bussolotti gialli degli altri personaggi. Il bussolotto non era sempre lo stesso, a volte era marchiato Ferrero 1988, a volte solo Ferrero. Esiste però un bussolotto particolare di questa serie, marchiato Ferrero 1990, ed è esattamente identico a quello di Marino. La finitura è sempre ruvida e opaca, il colore è giallo limone e all'interno il marchio è identico, c'è una K più un numero sia nel bussolotto superiore che in quello inferiore. Tra i bussolotti gialli delle tartallegre questo è sicuramente quello più ricercato. La cosa bella è che anche tra i bussolotti rossi di Marino ci sono delle varianti. Ad esempio questi sono due bussolotti rossi di Marino che sembrano identici. In realtà cambia il marchio della metà più piccola della capsula. Come potete vedere da questo confronto, nella metà a sinistra c'è il simbolo CE, in quella a destra oltre al simbolo CE c'è anche il calice con la forchetta. Questa versione con il simbolo del food è molto più rara. La cosa bella e divertente di questa serie è che molti personaggi uscivano sempre negli stessi bussolotti. Prendiamo ad esempio il personaggio di Colombo e quello di Flora Sir Winston. Il bussolotto era il famoso bussolotto marchiato Ferrero 1990 con la K e il numero all'interno, esattamente come il bussolotto ruvido di Marino. Ebbene, per questi personaggi il bussolotto era sempre lo stesso. Quindi sempre questo bussolotto ruvido, giallo, opaco, con il marchio Ferrero 1990 e la K più il numero all'interno. Ciò che cambiava quindi era il numero che accompagnava la lettera K. Si possono trovare tutti i bussolotti da K1 a K12. Prendiamo ora gli altri bussolotti. Questo bussolotto di Gnam Gnam era marchiato Ferrero 1988. Anche questo di Amadeus era marchiato Ferrero 1988. Se prendiamo però il bussolotto di Robinson vediamo che è praticamente identico, quindi sempre semitrasparente, ma è marchiato solo Ferrero senza l'anno. Un bussolotto particolare è quello di Calypso, Flora. Anche questo è marchiato solo Ferrero, ma è molto particolare perché è diverso dagli altri. Infatti è molto più squadrato, con gli angoli meno smussati rispetto ai bussolotti consueti. Non sempre però il bussolotto era lo stesso per tutti i personaggi. Ad esempio il personaggio di Amadeus si poteva trovare in un bussolotto con il marchio Ferrero 1988 oppure in un bussolotto identico con il marchio Ferrero senza l'anno, esattamente come quello di Robinson che abbiamo visto prima. Molti dei bussolotti delle tartallegre si potevano trovare anche per altri personaggi di altre serie. Ad esempio la serie degli Eppipotami, uscita l'anno prima, condivide moltissimi bussolotti simili a quelli delle tartallegre. Ad esempio il famoso bussolotto 1988 è lo stesso anche per alcuni personaggi degli Eppipotami. Ad esempio in questo caso troviamo il personaggio di Ciccio Cocco. Ma gli Eppipotami avevano anche altri bussolotti marchiati Ferrero 1988 di colori diversi. Ad esempio questo è un giallo limone, ha gli incastri differenti e qui c'è il personaggio di Rocky Box. Oppure questo è un bussolotto marchiato Ferrero 1988 ed è praticamente identico a quello squadrato di Flora Calypso, solo che il bussolotto degli Eppipotami ha il marchio Ferrero 1988, invece quello di Calypso solo il marchio Ferrero. In questo caso c'è il personaggio di Bully Building. Nonostante quindi entrambe queste due serie siano state pubblicate, una nel 1990 e l'altra nel 1991, era consuetudine trovarle nei bussolotti marchiati Ferrero 1988. E la stessa cosa, anche se in forma più rara, per alcuni personaggi dei coccodritti. Ma tra gli Eppipotami si poteva trovare anche il famoso bussolotto marchiato Ferrero 1990 con la K più il numero. In questo caso c'è il personaggio di Betta Pancetta e come possiamo vedere all'interno il marchio è identico. Lo stesso bussolotto si poteva trovare anche per gli Gnon Burloni, ad esempio per il personaggio di Oro Sogni d'Oro. Esistono poi per gli anni successivi delle capsule quasi identiche con il marchio K più un numero all'interno. All'esterno però la capsula non è più marchiata Ferrero 1990 ma solo Ferrero e inoltre è leggermente semitrasparente. Con un pizzico di fortuna queste capsule si potevano trovare ad esempio per la serie degli Gnomi al bagno e per moltissime altre serie degli anni successivi, ad esempio per la serie degli Happy Hippos in vacanza, oppure ad esempio per la serie di Bill Body,
per i Drolly Dinos, per i Coccobulli, per la serie Peppy Pingo Party, per i Top Ten Teddies e anche per altre serie arrivate successivamente. Bisogna però fare due precisazioni. La prima è che comunemente questi personaggi si trovavano in altri bussolotti ed era quindi molto raro trovarli nei bussolotti K. La seconda è che andando avanti con gli anni il marchio K si poteva trovare a volte solo nella metà piccola della capsula, a volte solo nella metà più grande. Si tratta quindi di capsule molto rare che dal 1992 in poi si potevano trovare saltuariamente ed è probabilmente questa la cosa divertente di queste capsule. E poi una serie particolare, quella dei Peppy Pingos, perché i personaggi avevano un bussolotto color bianco, un bianco neve, un bianco candido. Esattamente come i bussolotti italiani degli Eppipotami, delle Tartallegre, esistevano due varianti, uno in plastica ruvida opaca più raro e uno in plastica lucida più comune. All'interno i personaggi si presentavano così. Qui ad esempio c'è anche il foglietto delle istruzioni per montare il personaggio. Da questo momento in poi i bussolotti furono tutti gialli, un giallo chiaro, un giallo scuro, un giallo acceso, però tendenzialmente tutti gialli. Ad esempio questa è la serie del 1993 dei Bill Body. E la stessa cosa per tutte le serie successive degli anni 90, ad esempio nella serie degli Happy Dinos tedesca c'è il personaggio con la cartina e poi c'era anche la cartina di montaggio che in questo caso aveva le indicazioni per montare il cappellino sul personaggio. Questa cartina di montaggio non usciva per tutti quanti i personaggi. Oppure quella degli Annie Bunnies, ovvero la versione tedesca degli Happy Rabbits. Ma tornando a parlare di capsule rare, esistono dei bussolotti test molto rari ricercati dai collezionisti con 4 gambi all'interno per tenere ferme le sorpresine e proteggerle dall'urto. In questo caso all'interno c'erano dei quadretti da appendere in plastica trasparente che effettivamente con l'urto si potevano rompere o danneggiare. Molti anni dopo arrivarono poi bussolotti come quelli italiani. Ad esempio per la serie Cybertop il bussolotto è praticamente lo stesso, solo che in Italia era metà giallo e metà rosso, in Germania tutto giallo. La serie dei Paleo Boys invece fu una serie ibrida perché si poteva trovare sia con i bussolotti tipicamente italiani sia con i bussolotti tedeschi. Infatti all'interno c'è un personaggio della serie e anche qui un personaggio della stessa serie. E invece i bussolotti dei montabili? Passiamo ai bussolotti dei montabili. I bussolotti delle serie della seconda metà degli anni 80 e inizio 90 erano molto particolari perché erano colorati. Ad esempio, quello della Pantera Rosa era metà giallo e metà rosa, quello dei Puffi era metà giallo e metà azzurro, quello della banda Disney era metà arancione o giallo e metà rosso, quello di Asterix era metà verde e metà rosso aranciato, quello di Bugs Bunny era tutto rosso, invece quello di Braccio di Ferro era tutto fucsia. Dalla serie di Tom e Jerry in poi i bussolotti furono tutti del solito giallo aranciato, ma in alcune nazioni i bussolotti erano sempre di colore diverso. Questa ad esempio è la serie dell'orso Yogi uscita nel 1995. Il primo è il bussolotto arancione uscito in Italia e in altri paesi. Poi c'è il bussolotto rosso uscito in America, ad esempio in Brasile, e questa è la cartina della serie, ovviamente c'era anche la cartina delle avvertenze. Poi c'è il bussolotto turchese, uscito solo in alcune zone come ad esempio l'Irlanda, qui la cartina delle avvertenze era la solita cartina piccola di colore rosso, e poi c'è il classico bussolotto tedesco, ovviamente uscito in Germania, con una cartina della serie realizzata ex novo. Per la stessa serie, 4 tipologie di bussolotti differenti. Parliamo ora delle confezioni in cui erano contenuti gli ovetti. Queste qui sono le bellissime confezioni nelle quali si potevano trovare gli ovetti. Queste erano riservate ai supermercati, mentre di solito per i bar e pasticcerie c'era l'espositore da 72 ovetti singoli. Questa ad esempio è la scatolina da 3 ovetti della serie Vita da Pascià con gli squali babà. Qui si poteva trovare una sorpresa su 5. Inizialmente con Eppipotami Tartallegre era una sorpresa su 3, poi con i coccodritti divenne una sorpresa su 5.
Qui dentro quindi c'erano 3 ovetti e non è detto che si potesse trovare per forza il personaggio degli Squalibabà. Ad esempio, a volte capitava di trovare tutti e 3 personaggi componibili e purtroppo nessun personaggio della serie. Stessa cosa anche per la confezione da 3 ovetti dei gagliardi coccobulli, sempre una sorpresa su 5. E qui ci sono tutte le indicazioni con gli ingredienti, la produzione e poi la data di scadenza, che era il 1995. Sul retro c'erano alcuni personaggi della serie e queste sono tutte scatoline di cui farò piano piano l'unboxing, ahimè a malincuore, perché sono sempre in dubbio se tenerle così, perché sono bellissime con tutti gli ovetti di 20-30 anni fa, però è anche tanta la curiosità per scoprire quello che c'è all'interno degli ovetti. Questa è la bellissima confezione da 6 ovetti dei fantasmini. Si potevano trovare 2 personaggi perché inizialmente nelle confezioni da 6 ovetti se ne trovavano 2. Questa è la versione austriaca della confezione, ma quella italiana è assolutamente identica, ovviamente con tutti i nomi dei personaggi in italiano. Si tratta della riproduzione di un castello. Una volta tolti gli ovetti si poteva giocare con tutti i personaggi e farli muovere all'interno del castello. Questa invece è la bellissima piramide dei Miaogizi. Anche questa era da 6 ovetti, si potevano trovare 2 personaggi e nella confezione erano riprodotti alcuni dei personaggi principali. Ad esempio qui possiamo vedere Geometric con la palma, tipiche riproduzioni dell'antico Egitto. Qui ci sono Fatica e Furbot con Asmira Specchiet, sotto le varie indicazioni anche per l'apertura. Ovviamente anche in questo caso si poteva giocare con i personaggi all'interno della piramide. Poi c'è il bellissimo castello dei Sir Condor. Eccolo qui c'è addirittura la torre del castello dove si potevano inserire i personaggi ed è interessante anche vedere il prezzo in lire, 6.000 lire. Ci sono ovviamente gli ovetti, si potevano togliere anche dal fronte e poi ci sono tutti i personaggi principali esattamente come le altre confezioni ed erano riprodotti su ogni lato del castello. Al di sotto invece c'erano sempre le indicazioni anche per l'apertura. Ecco qui il bellissimo castello dei Sir Condor. Tra tutte le confezioni, una delle più particolari è sicuramente la pagoda dei Castorcin. Anche qui leggiamo il prezzo in lire, 6.600 lire, e poi la scritta contiene un Castorcin. Questo perché nelle confezioni da 6 ovetti a un certo punto si passò da 2 personaggi a uno solo. Come potete vedere si tratta proprio della riproduzione di una pagoda, che è un edificio molto comune nell'estremo oriente, quindi in Cina, Corea, Giappone, e ci sono tutti gli elementi caratteristici cinesi. Questo perché i Castorcin, come dice il nome stesso della serie, erano ambientati in Cina. Un'altra confezione molto bella e particolare è sicuramente l'astronave degli stralunati. Anche qui leggiamo il prezzo, 6.500 lire. Gli stralunati erano degli alieni che arrivavano dallo spazio e quindi la confezione non poteva essere ovviamente nient'altro che un'astronave. Si poteva giocare ovviamente inserendo all'interno i personaggi che erano riprodotti graficamente sulla confezione stessa. Andiamo avanti con il bellissimo veliero dei Los Papagalos. Si trattava proprio del tipico veliero dei pirati. Al centro c'erano i 6 ovetti, anche in questo caso si poteva trovare un personaggio dei Los Papagalos ed era molto bello perché si potevano posizionare sopra la barca tutti i personaggi, quindi diventava quasi una sorta di diorama, un vero e proprio espositore per esporre tutte le figure e giocare con i personaggi della serie. Dopo i Los Papagalos arrivarono i Vampirelli e questo era il bellissimo e tenebroso castello. Siamo nel 2000, il prezzo era ancora 6.800 lire. C'erano ovviamente gli ovetti all'interno, si poteva trovare sempre un personaggio ed era molto bello perché, come il castello dei Sir Condor, si potevano posizionare i personaggi sopra e all'interno del castello. Da qui si potevano far uscire gli ovetti oppure anche dal retro, bastava tirare la linguetta e quindi togliere la confezione con gli ovetti. Nel 2001 tornarono i fantasmini ai grandi magazzini e quindi la confezione da 6 ovetti era la riproduzione di un centro commerciale. In questo caso, dal momento che erano appena arrivati gli euro, c'era il doppio prezzo, quindi 3,67 euro e 7.100 lire.
non era facile riproporre i fantasmini che erano stati una delle serie più amate degli anni 90 e una delle serie di maggior successo. Per questo motivo si decise di riproporli all'interno di un centro commerciale. Fu un'idea vincente perché nacque una serie divertente, colorata, allegra e di conseguenza anche la riproduzione del centro commerciale fu un'idea molto spiritosa e di successo. Ma con la nascita del Kinder merendero le confezioni da 6 furono utilizzate anche per questo prodotto. Qui leggiamo Kinder Joy perché si tratta di una confezione francese ed è lo yacht degli Aqua Show. Infatti possiamo vedere Kinder Joy avec surprise e un personaggio degli Aqua Show. Che cosa c'era invece nelle uova di Pasqua Kinder? Un capitolo a parte, meritano le bellissime maxi sorprese delle uova di Pasqua. La particolarità sta nel fatto che molte sorprese riprendevano i personaggi che uscivano all'interno degli ovetti. Siamo nel 1990 e Ferrero aveva appena lanciato il suo Kinder Gran Sorpresa, ovvero l'ovetto Kinder in versione maxi da pubblicare come uovo di Pasqua. Questo è il celebre spot televisivo realizzato per l'occasione e sul finire dello spot si potevano vedere le sorprese a tema Disney. Nello specifico furono riprodotti i personaggi della serie tedesca Donald's Flotte Famiglie del 1987 e ad ognuno di essi fu abbinato un veicolo differente. Al personaggio di Paperino con la fisarmonica, ad esempio, fu abbinata la barca. Poi c'è il personaggio di Nonna Papera con la torta e adesso invece fu abbinata l'automobile. Troviamo poi i personaggi di Qui, Qua e Qua, che nella serie tedesca erano 3 personaggi differenti, nell'uovo di Pasqua invece furono utilizzati per la stessa maxi sorpresa. C'è poi il personaggio di Zio Paperone nell'aeroplano. Questi abbinamenti tra figura e veicolo non sono casuali, ma riprendono i consueti abbinamenti approvati dalla Disney che troviamo in molte storie di Paperino. Troviamo poi la locomotiva con il personaggio di Archimede. Questi erano dei veicoli con degli ingranaggi che ne permettevano anche il movimento. E infine c'è il personaggio di Paperino in un'altra macchinina. La particolarità sta nel fatto che tutte le sorprese uscivano in doppia versione, con colori differenti e inversi tra loro. Ad esempio in questo caso la macchinina è rossa e blu, l'altra macchinina invece è blu e rossa. Questo poi era il maxi bussolotto in cui era contenuta la sorpresa. Solitamente era giallo, ruvido e opaco. All'interno c'era quindi la sorpresa da montare, in questo caso l'aereo di Zio Paperone, e poi ovviamente c'era anche la cartina con tutti i personaggi della serie. Oltre ai veicoli c'erano anche 4 peluche, ovvero Pluto, Topolino, Minnie e Pippo. Sul retro della cartina c'era un simpatico fumetto abbinato alla sorpresa. Per ogni sorpresa c'era ovviamente un fumetto diverso. Poi c'era una piccola cartina di montaggio con le istruzioni per assemblare il veicolo. Sul retro c'erano le avvertenze in tutte le lingue e poi la sorpresina sigillata con le informazioni sulla produzione. Come potete vedere, queste sono le parti da assemblare e questo è il veicolo assemblato. Questa serie è sicuramente una delle più rare e più cercate dai collezionisti. Arriviamo poi all'anno successivo, il 1991. Questo era lo spot televisivo praticamente identico, cambiavano le sorprese alla fine, che divennero i Puffi. E questo è un funghetto dedicato alla serie dei Puffi. I personaggi erano esattamente quelli della serie Olimpiadi dei Puffi del 1984, uscita in Germania, ovviamente riprodotti e ridipinti per l'occasione. Questo ad esempio è un altro personaggio della stessa serie e come potete vedere mancano gli accessori, in questo caso mancano i trampoli, nel caso della puffetta manca la corda e poi c'era un altro personaggio e in quel caso manca il cucchiaino. Questo ovviamente perché i personaggi avevano un'altra ambientazione, quindi gli accessori non erano necessari. Il maxi bussolotto si presentava così.
La capsula era marchiata Jody, come si può vedere dalla scritta all'interno, e Jody era un marchio dell'azienda Scame Mastaff che in quel periodo produceva molte sorprese in plastica per conto di Ferrero, sia le sorprese maxi che quelle degli ovetti classici. C'era ovviamente la maxi cartina, con le istruzioni sul retro per montare il giocattolo e ovviamente le avvertenze in tutte le lingue principali, esattamente come le avvertenze degli ovetti. E poi sul fronte non c'erano tutte le sorprese della collezione che si potevano trovare, bensì un simpatico fumetto dedicato proprio alla serie dei Puffi. Troviamo poi un foglietto con gli adesivi, in questo caso 5 pallini bianchi che dovevano essere attaccati sul funghetto rosso che faceva da tetto alla casetta. Poi ovviamente c'era il personaggio, che è lo stesso che ho fatto vedere prima, e il personaggio era accompagnato da un'altra piccola cartina bianca con la scritta Il Puffo è Peio e le indicazioni sulla produzione che solitamente venivano riportate sulle bustine trasparenti in cui erano sigillati i personaggi. Il retro è bianco e questa piccola cartina è il segno di fabbrica che contraddistingue il personaggio italiano del 91 da quello tedesco dell'84. Molto simpatica è poi la scuola dei coccodritti, che usciva con 2 personaggi, Prof Giotto Panciotto e Lallo Intervallo. La scuola si poteva aprire e si poteva giocare con i personaggi inserendoli all'interno. In questo caso il maxi bussolotto era rosso e qui i personaggi tornarono a trovarsi sigillati, esattamente come i personaggi della serie di Paperino del 1990. Al contrario, la serie dei Puffi usciva con i personaggi sfusi, non sigillati. C'era poi ovviamente la cartina con le istruzioni per il montaggio della maxi sorpresa e poi il classico foglietto con tutti gli adesivi da attaccare alla casetta scuola. Questi invece erano i personaggi sigillati. Insieme alla casetta scuola usciva anche la barca. In questo caso i personaggi che si potevano trovare erano Rosa Vanitosa e Gin Ginnastica. La barca si presentava così, c'era anche la vela con una stella e questo era sempre il maxi bussolotto rosso. Anche in questo caso i personaggi erano sempre sigillati e da questo momento in poi i personaggi saranno sempre sigillati dentro la classica bustina trasparente. C'era poi la vela, c'era la cartina con le istruzioni e sul retro le avvertenze. E questi erano invece i personaggi. Molto simpatico è anche l'igloo dei Penguin Beach, con il tavolino, che usciva con il personaggio di Lella Bibitella. L'igloo era un bar gelateria e anche questo si poteva aprire per far giocare i personaggi all'interno. Stessa cosa anche per il palazzo degli Squali Babà. Questo usciva con 2 personaggi, Gran Sultan e Squali Mami. Era ovviamente a tema 1001 notte e anche questo palazzo si poteva aprire come i precedenti per far giocare i personaggi. Molti anni dopo in America uscì una variante molto rara di questo castello con personaggi e colori differenti. Ma come si presentavano i bussolotti? Solitamente erano rossi o gialli, erano ovviamente in versione maxi e all'interno c'erano le varie sorprese smontate con le cartine, gli adesivi e i personaggi che solitamente erano sigillati nella solita bustina trasparente con le indicazioni sulla produzione. Stessa cosa anche per questa maxi sorpresa dei Love Venturas, anche qui i personaggi erano sigillati. Stessa cosa anche per il palazzo degli Squali Babà, anche in questo caso i personaggi erano sigillati, però la bustina era senza indicazioni. Poi ci furono anche delle maxi sorprese dedicate ai personaggi della saga degli Gnom Burloni. In questo caso vediamo gli gnomi artigiani. Si trattava di una casetta dedicata allo gnomo con il porcellino. C'era ovviamente la cartina della maxi sorpresa con le istruzioni per il montaggio, le avvertenze sul retro e poi c'era la cartina con gli adesivi che si potevano staccare e incollare sulla casetta. Un'altra simpatica maxi sorpresa è la casetta dedicata agli gnomi al bagno. Anche in questo caso i 2 personaggi erano sigillati,
Anche qui c'era ovviamente la cartina della maxi sorpresa con le istruzioni per il montaggio e le solite avvertenze sul retro. Ma come si fa a distinguere i personaggi italiani usciti all'interno delle uova di Pasqua da quelli tedeschi usciti negli anni precedenti? Non solo i Puffi, ma ad esempio anche la serie delle uova di Pasqua di Paperino uscita nel 1990. Come abbiamo detto infatti, i personaggi per le uova di Pasqua italiane sono stati riprodotti e ridipinti. Apparentemente quindi i personaggi sembrano identici. Per distinguerli abbiamo bisogno della lampada di Wood, la cosiddetta luce blu. Questo ad esempio è il personaggio della serie tedesca del 1984. A sinistra invece c'è il personaggio italiano del 1991. Apparentemente sembrano identici. Ma se li mettiamo sotto la luce blu possiamo vedere che il personaggio tedesco a sinistra non si illumina, mentre il personaggio italiano a destra riflette la luce e si illumina proprio di blu. Stessa cosa ovviamente anche per gli altri personaggi. Questo ad esempio è il personaggio che originariamente tiene in mano il cucchiaio e succede proprio la stessa cosa. A sinistra c'è sempre il personaggio tedesco, a destra invece quello italiano. Come possiamo vedere il personaggio tedesco non riflette la luce, quello italiano invece riflette proprio la luce blu. Stessa cosa anche con la puffetta. Se li mettiamo sotto la lampada di Wood possiamo vedere che il personaggio a sinistra, che è quello tedesco, non riflette la luce, il personaggio a destra, che è quello italiano, riflette la luce blu. Se abbassiamo la luce con le mani possiamo vedere proprio come il blu si vede ancora più facilmente. Lo stesso trucchetto della luce blu si può utilizzare anche per i personaggi usciti l'anno prima, sempre nelle uova di Pasqua, ovvero quelli della saga di Paperino. Qui abbiamo il personaggio di qui, quello che originariamente tiene il cestino. Come possiamo vedere il personaggio a sinistra, che è quello tedesco, non riflette la luce, il personaggio a destra, che è quello italiano, si colora sempre di blu. Il personaggio di qui si poteva trovare insieme ai fratelli qua e qua e tutti e tre i personaggi uscivano assieme a una barchetta. Anche in questo caso il personaggio italiano riflette la luce, mentre il personaggio tedesco non riflette la luce blu. La lampada di Wood viene quindi impiegata per illuminare materiali su cui una radiazione ultravioletta induce effetti di fluorescenza e fosforescenza. Anche in filatelia, ad esempio, viene utilizzata per verificare il tipo di carta dei francobolli e distinguere le varie emissioni a seconda della loro fluorescenza. E poi c'era il personaggio di Nonna Papera. Come possiamo vedere, il personaggio a sinistra, che è sempre quello tedesco, non riflette la luce, il personaggio a destra invece, che è quello italiano, si colora incredibilmente di blu e riflette tantissimo la luce. Va bene, abbiamo capito che dietro questa passione c'è un mondo fantastico, ma la domanda che ci facciamo tutti è: quanto valgono le sorpresine? Tra i nostalgici e i collezionisti, solitamente, una delle domande che si sente più spesso è: quanto valgono le sorpresine? C'è da dire innanzitutto che nel corso degli anni sono state pubblicate decine e decine di cataloghi, sia negli anni 90, poi inizio 2000 e ancora oggi vengono pubblicati questi cataloghi. Questo ad esempio è ancora in lire e i personaggi avevano un certo valore. C'è da dire che questi prezzi nel corso degli anni sono cambiati notevolmente, perché col tempo e con l'avvento di internet molti pezzi hanno ridimensionato la propria rarità. Negli anni 90 la vendita e lo scambio delle sorpresine erano circoscritti alle fiere, ai mercatini, ai negozietti specializzati. Poi con l'arrivo di internet e quindi siti di annunci, eBay, marketplace, sono spuntati milioni e milioni di pezzi e quindi di conseguenza le sorpresine sono diventate più popolari. Se un giorno mi sveglio e voglio recuperare la serie delle Tartallegre perché mi ricorda quando ero piccolo, vado su eBay e in 5 minuti la compro. Un tempo bisognava aspettare le fiere, i mercatini. Oggi la grande offerta di internet ci permette di trovare tutto e subito a prezzi abbordabili. Questo discorso ovviamente vale per le sorpresine standard, non vale per le varianti e per le edizioni particolari. Ma che cos'è una variante? Le varianti sono il pane quotidiano dei collezionisti che insieme ai diorami e a quel materiale più o meno raro possono diventare veramente introvabili e sfiorare dei prezzi molto alti. Nel mondo del collezionismo ogni volta che viene trovata una versione differente di un personaggio si tende frettolosamente e spesso erroneamente a definirla come variante. Ma la variante è un sottotipo di diversificazione ben più ampia che è quella tra le varie edizioni di un determinato personaggio. L'edizione deve essere il primo criterio di catalogazione tra i collezionisti, perché si tratta della variazione più evidente.
per poi passare alle varianti, che spesso sono soggette a interpretazioni dubbie e meno chiare. Una stessa serie, infatti, poteva essere pubblicata da Ferrero in più nazioni e soprattutto in anni differenti. Di conseguenza la serie di anno in anno veniva riprodotta, ridipinta. Questo poteva comportare sia volontariamente che involontariamente delle differenze di colorazione tra i personaggi, ma anche delle differenze tra gli stampi, favorendo quindi l'immissione sul mercato di diverse edizioni della stessa serie. Nel 90% dei casi la prima regola per distinguere un'edizione da un'altra è quella di verificare il marchio stampato sul personaggio. Spesso il marchio si trova sotto i piedi oppure dietro la schiena. Quando invece all'interno della stessa edizione, quindi due personaggi che hanno lo stesso identico marchio e sono più o meno simili, ma hanno magari una differenza di colorazione, allora in quel caso si può parlare di variante. L'edizione quindi è una macro divisione tra le varie versioni di una sorpresina. La variante invece è un sottotipo di diversificazione tra le sorpresine di una stessa edizione. Ovviamente a parole questo è molto difficile da comprendere, però è un elemento fondamentale per comprendere la rarità e il valore di un determinato pezzo. Veniamo quindi al caso specifico. Qui abbiamo ad esempio 3 personaggi della serie Tartallegre. Si tratta sempre di Calypso, apparentemente sembra lo stesso personaggio, ma in realtà sono 3 edizioni differenti. La prima è marchiata Ferrero 1991, la seconda è marchiata Ferrero più una lettera, la terza invece è marchiata Ferrero 1993. Quindi, anche se apparentemente sembrano simili perché il colore della tartaruga è lo stesso, è verde, il fiore è sempre rosso e arancione, i fiori della collana sono sempre bianchi e rossi, si tratta di 3 edizioni differenti e si può comprendere solo grazie al marchio, che ne identifica quindi la rarità e il valore. Però non è sempre così complesso. Molto spesso tra le varie edizioni, oltre al marchio, cambia anche un elemento della sorpresina. Ad esempio qui abbiamo il personaggio Pinco Pagella della serie Coccodritti del 92 in 3 edizioni differenti. Apparentemente sembrano simili. In realtà se giriamo il personaggio c'è la pagella. La prima è scritta in tedesco, la seconda in italiano e la terza invece è neutra, ovvero senza la scritta pagella. Questo perché la serie è stata pubblicata all'estero, quindi nelle altre nazioni d'Europa, e di conseguenza non hanno pubblicato la scritta pagella. Ci sono poi delle volte in cui non cambia il marchio, soprattutto nei personaggi di fine anni 90, quando il marchio era sempre lo stesso. Ciò che aiuta a identificare un'edizione rispetto a un'altra è un elemento della sorpresina. Qui ad esempio abbiamo 5 edizioni di un personaggio dei Vampirelli. La prima è quella italiana, la seconda è quella spagnola, poi c'è quella francese, quella dell'est europeo e quella inglese. In questo caso il personaggio ha un cartello con una scritta, sono in dieta. Di conseguenza la scritta sarà tradotta in tutte le lingue in cui sarà commercializzata la sorpresina. Ad esempio, sono in dieta, huelga de hambre, je suis au régime, dieta e dieting. Inoltre, nell'edizione francese e in quella spagnola, cambia anche la colorazione del personaggio, che passa da un viola metallizzato a un viola opaco. Esattamente come per i Vampirelli, quando non cambia il marchio, possono esserci degli elementi di una colorazione differente. Ad esempio, nella serie Luna Park cambia il cappello dei personaggi. In quella tedesca la banda rossa, in quella italiana la banda gialla, in quella francese la banda blu. Per tutti i personaggi è così. In questo personaggio specifico, inoltre, dal momento che tiene in mano un ovetto Kinder, cambia anche la dicitura. Quindi Kinder Überraschung per quella tedesca, Kinder Sorpresa per quella italiana e Kinder Surprise per quella francese. A volte poi ci sono anche dei casi straordinari in cui non cambia solo la colorazione dei personaggi, ma cambia anche un elemento nello stampo della sorpresina stessa. Ad esempio, nella simpatica serie degli Stralunati, questa è la stessa coppia di personaggi pubblicata sia nell'edizione italiana che in quella tedesca. Nell'edizione italiana il personaggio di Alf Green tiene in mano un carciofo da dare in dono a Galaxina come fosse un mazzo di fiori, mentre nell'edizione tedesca tiene in mano un cactus. Quindi, oltre alla colorazione che è differente, cambia anche un elemento nello stampo del personaggio. Ci sono poi dei personaggi in cui non cambia un elemento, ma cambia buona parte della struttura del personaggio stesso. Ad esempio, qui abbiamo un personaggio della serie Orsetten, Greta Cellularen. Nella versione italiana il personaggio è in mare e sta al cellulare, mentre nella versione tedesca il personaggio è sulla spiaggia e ha l'ombrellino da sole. Esistono poi delle versioni speciali di un personaggio. Ad esempio qui abbiamo Illich Vegetarioschi della serie Vampirelli. Il primo è quello pubblicato nella serie standard, quindi con il colore viola metallizzato. Il secondo è quello pubblicato in Francia e Spagna, quindi con il color viola opaco, e poi esistono altre 2 variazioni di questo personaggio pubblicate in uno speciale Halloween. Una è in blu carta da zucchero con la zucca e gli elementi di colore arancione, l'altra invece è in verde con la zucca gialla come la versione standard.
Queste due edizioni sono molto rare rispetto ovviamente alla serie standard e rispetto anche alla serie spagnola e a quella francese. Esistono ovviamente altre edizioni speciali di altri personaggi. Ad esempio, riprendendo Calypso delle Tartallegre, la versione originale, come abbiamo detto, è in verde scuro col fiore rosso. Esiste poi una versione pubblicata nel Kinder Merendero nel 2003 con una colorazione differente, questa verde acceso quasi evidenziatore con il fiore bianco. E un'altra edizione pubblicata nel 2012 per festeggiare il ventennale delle Tartallegre. E in questo caso lo stampo è completamente differente rispetto a quello originale, nonostante il personaggio sia rimasto lo stesso. Ci sono poi anche delle versioni test, prodotte ma mai commercializzate. Qui ad esempio abbiamo sempre il personaggio di Calypso della serie Tartallegre alle Hawaii. In questo caso purtroppo la serie non è mai stata pubblicata né nell'ovetto né nel Kinder Merendero. Veniamo poi alle varianti. Quando un personaggio all'interno della stessa edizione ha un elemento differente, allora è una variante di quel personaggio. Ad esempio Marina Surfina della serie Penguin Beach esiste in due versioni differenti. La prima con il surf tutto verde e le impronte non dipinte. La seconda invece con le impronte bianche e dipinte sul surf. Stessa cosa anche per il personaggio Berto Tremor dei Fantasmini. Questa versione ad esempio ha le gambe interne della poltrona non dipinte, quindi arancioni. Questa versione invece ha le gambe dipinte, quindi in blu. Un'altra variante ad esempio è quella del personaggio Michelangelo dei Miao Gizi. Ad esempio in questo caso vediamo che c'è uno scalino all'interno della scultura. In questo caso invece lo scalino non c'è. Per comprendere una variante quindi bisogna fare attenzione alla colorazione oppure a un elemento che cambia. Molto spesso però bisogna stare attenti alle versioni rovinate di quei personaggi. Spesso infatti ci sono delle versioni scolorite, rovinate, che vengono scambiate per varianti. Qui abbiamo sempre il personaggio di Marina Surfina dei Penguin Beach. Questo è quello originale che ha il body di un bel colore rosa scuro. Questa invece è un'altra versione che ha il body color rosa chiaro e le stelle quasi viola. Sembrerebbe quindi una variante. In realtà è una versione scolorita di quel personaggio perché forse è stata esposta troppo al sole, troppo alla luce. Infatti, se giriamo il personaggio, il body torna rosa scuro. Questo significa che il fronte del personaggio è stato troppo esposto al sole e quindi si è scolorito. Questa versione ovviamente non ha alcun valore perché non è una vera e propria variante. Le varianti devono essere quindi certificate, catalogate, devono esistere più pezzi di quella variante, più copie di quella stessa variante. Molte volte se ne esiste solo una, allora tutto fa pensare più che altro a un difetto di pittura, non a una variante vera e propria. Anche il difetto di pittura ovviamente ha un valore perché è originale, esattamente così come è stato prodotto, però non è una vera e propria variante di quel personaggio. Qui abbiamo ad esempio Susie Dye degli Happy Potami nella versione originale, tutti gli elementi sono dipinti, palpebre, unghie dei piedi. Poi c'è un'altra versione che ha le unghie del piede destro non dipinte. Questo ovviamente è un difetto di pittura. Come possiamo vedere nello zoom al dettaglio, qui le unghie dei piedi sono dipinte, qui invece non sono dipinte. Un altro difetto di pittura caratterizzava il fiore che il personaggio ha in testa. Nella versione a sinistra vediamo che la corolla del fiore è all'interno dipinto di verde, nella versione a destra invece l'interno non è dipinto ed è rimasto arancione. Siamo arrivati alla parte più interessante per i collezionisti, i prototipi. Questo è uno dei capitoli più affascinanti e intriganti per i collezionisti 3.0, quelli più avanzati, perché parliamo di modelli, brevetti e prototipi. E si sa che al collezionista 3.0 queste sono le cose che fanno più gola, perché non parliamo solo di rarità, ma a volte di veri e propri pezzi unici. Ferrero ovviamente ha sempre depositato annualmente all'ufficio marchi e brevetti le proprie sorpresine, in modo da proteggersi dai plagi e garantirsi il diritto esclusivo di sfruttamento delle proprie invenzioni. Per fare questo occorreva depositare fotografie e disegni tecnici che descrivessero visivamente ogni sorpresa a 360 gradi. Qui ad esempio c'è il personaggio di Gaio Buongustaio dei Leo Venturas, che coincide con il suo modello, ma per problemi di urgenza e tempistiche capitava a volte di depositare fotografie di figure test o prototipi, differenti dalle sorpresine messe effettivamente in commercio, oppure figure aggiuntive a quelle conosciute. Della serie delle Ranopla, infatti, le figure pubblicate nel 1993 furono 12, ma in realtà i modelli prodotti sono stati 14. Un modello è quindi una costruzione che riproduce, di solito in scala ridotta, le forme esatte e le caratteristiche di un'opera in fase di progettazione a scopo illustrativo o sperimentale. Questi sono i modelli dei personaggi che conosciamo, ad esempio questo è il personaggio di Bobby Bob, che tranne per alcuni particolari coincide con il suo bozzetto definitivo.
Per ogni personaggio c'è la vista prospettica anche dall'alto, di lato e frontalmente. Ma esistono anche altre due ranopla, inedite e mai pubblicate. La prima è una meravigliosa ranopla su una slitta, alla sciarpa come i personaggi di Bobby Bob, Pupo Pupazzolo e Fred Freddoloso. Anche qui c'è la vista prospettica sempre di lato, frontalmente e dall'alto. Questi 4 punti di vista ci permettono di immaginare facilmente il modello di questa ranopla inedita. La seconda è un'altra stupenda ranopla che abbraccia la borsa dell'acqua calda. Questa ranopla inedita è geniale ed è un vero peccato che non sia stata pubblicata. Ha in testa il cappellino da notte decorato a pois come il vestito di Patti Ruzzolona. Passiamo ora ai Penguin Beach. In questo caso il modellino su cui mettere l'accento è quello di Salvatore Animatore. Se prendiamo la figura pubblicata, notiamo che il modello ha la scritta GD sulla maglia, abbreviazione di Guard, ovvero bagnino, guardaspiaggia. Ancora più clamorosi sono i modelli della serie Los Papagalos. Come possiamo vedere dalle fotografie depositate, i modelli originali non erano di colore azzurro, bensì di colore verde. Il classico colore verde dei pappagalli. Ecco ad esempio Pierre Belbucanier nella versione pubblicata e nella versione inedita. Oltre al colore di base, nei modelli cambiano anche altri particolari. Alcuni particolari che cambiano sono impercettibili, altri invece sono più evidenti, come ad esempio la bomboletta del personaggio Jacko Tarl, che oltre alla scritta Tarlo Stop aveva anche un disegno. Come possiamo vedere, anche i modelli degli altri personaggi ovviamente sono tutti verdi. Passiamo ora ai Miao Jitsi. Qui le variazioni sono nei particolari. La variazione più evidente è il contorno occhi di tutti i modelli, che è dipinto di nero, ma ci sono anche altre caratteristiche differenti, come le vesti e gli ornamenti di carattere egizio. Nel caso di Tutankhamon I, cambia anche il trono dorato del faraone, che all'interno è dipinto di turchese. Anche nella figura di Topis e Michet si nota il contorno occhi in nero e, sempre, questa trama del vestiario a righe che è stata poi sostituita da una tinta unita. Particolare è anche la scultura di Michelangelo, che ha le pupille dipinte di nero, oppure il sarcofago di Mummiao Lisquet, che oltre alla costante trama a righe delle decorazioni ha anche il pesce di colore differente. Il personaggio all'interno del sarcofago è simile, tranne i contorni dipinti di nero che sono sempre molto evidenti. Nei balenotti la differenza principale tra i modelli e le figure commercializzate è il soffio. Nei modelli è più piccolo e dipinto di bianco. Ci sono poi ovviamente altre variazioni, ad esempio il modello di Marino Monello tiene in mano il libro di latino, quello che conosciamo invece è il libro di inglese. Differente è anche il flauto di Pifferella, oppure la cavallina di Nuccio Cavalluccio, sempre realizzata con effetto legno. Nel personaggio di Prof. Cesira, il granchio Tipungo, cambia anche il colore dei capelli della professoressa, che sono castani e non biondi. Cambia l'espressione degli occhi e la posizione delle mani. Nelle super giraffe cambiano alcuni particolari, soprattutto a livello di colorazione. In Nick Supersonic cambia anche il razzo del modello, che non è più rosso, ma argentato tendente a lilla. Anche nei Sir Condor cambiano alcune tinte, ad esempio il salame di Guidon della Mannaia, come possiamo vedere dalla versione pubblicata e dal modello. Cambiano anche altre tinte di altri personaggi, ad esempio il cavalluccio di Lancillotto Cucciolotto, che nel modello è metà in ferro e metà in legno. Esistono anche serie inedite mai pubblicate? Ma veniamo al paragrafo più bollente, quello veramente hot, che fa battere il cuore ad ogni collezionista. Le serie inedite e mai pubblicate, quelle che bramerebbe ogni cultore, ogni appassionato. Siamo nel 1994 e dopo Ranopla, Leo Venturas, Panda Party e Penguin Beach, Ferrero vuole fermamente proseguire la produzione di sorpresine originali, non prese in prestito dal mercato tedesco. Viene prodotta quindi una serie di elefantini da pubblicare a gennaio 1995, esattamente dopo i Penguin Beach e prima degli Squali Babà, che usciranno poi a settembre del 95. Il concept vede una serie di elefantini ambientati in uno show televisivo. C'è l'elefantino Bodyguard, questa invece è la Miss, la reginetta. Poi c'è lo showman,
Il colore di base per tutti è un grigio tendente a lilla, con i vestiti in cui la tinta predominante è il giallo. Questa invece è la soubrette. Ognuna di queste sorpresine ha il marchio sotto i piedi e, come possiamo vedere, l'identificativo è proprio Copyright Ferrero 1995. C'è poi la band composta da 4 figure, ovvero la cantante, il tastierista, il sassofonista e il tamburino. Tutti e 4 hanno dietro la schiena un adesivo con la scritta band. Il perché lo dirò successivamente, forse in un altro video, ma all'improvviso ci fu un cambio di rotta. Gli elefantini furono chiusi nel cassetto e all'ultimo momento, in una situazione di emergenza, Ferrero decise di cambiare direzione, prendere una serie tedesca e localizzarla, adattandola in italiano. È per questo motivo che a gennaio 95, negli ovetti, abbiamo trovato i coccobulli. In tutta fretta cambiò poi l'autore, nonché disegnatore, delle sorpresine, e fu così che nacquero gli squali babà. Ma di questo parlerò, anzi parleremo, io e un'altra persona, la persona chiave, più avanti. E anche prove di colore mai diffuse? Ma non solo serie inedite per il mercato italiano. Ferrero pensò di fare anche l'inverso e localizzare per il pubblico di bambini tedeschi una delle nostre serie tutte italiane. Questa idea nacque con gli Squali Babà che in Italia avevano avuto un successo enorme. Fu prodotta una versione alternativa di tutte le figure, con una colorazione differente, sia degli accessori che dei personaggi stessi. Questa ad esempio è la cartina della serie test, con nome dei personaggi e scritte in tedesco. E questo è il personaggio di Nascondin, pensato per la pubblicazione in Germania. Come potete vedere, il vaso qui è marrone. Invece, il vaso del personaggio che tutti conosciamo è giallo. Ecco qui il confronto dove si può vedere la differenza di colorazione. Ecco anche la figura di Squali Mamì. Nella versione test, la fascia che tiene il bebè è di colore lilla, quella italiana invece è di colore arancione. Nella versione test manca anche la coroncina dorata che è sempre dipinta di lilla. Ecco qui il confronto con entrambe le versioni. O ancora vediamo il personaggio di Gégé Narghilè. Nella versione test il narghilè è di colore marrone e argento. Nella versione pubblicata in Italia il narghilè è tutto color bronzo antico. Anche qui ci fu un cambio di rotta. Questa serie test è rimasta nel cassetto e non ha mai visto la luce. Cosa sono le tavolozze con colori e fasi di montaggio? Ecco un altro paragrafo che scotta, quello riservato alle tavolozze con le istruzioni sul processo di colorazione e con le fasi di montaggio. Dopo la realizzazione tutta italiana o viceversa tedesca del concept e dei prototipi delle sorpresine, la produzione industriale veniva affidata ad aziende cinesi e agli addetti ai lavori veniva fornita una tavolozza ovviamente scritta in cinese con le istruzioni sulla realizzazione della figura definitiva. Dall'assemblaggio delle singole parti del corpo che compongono poi il pezzo finito alle indicazioni sulla stesura dei colori. Nella fase 1 e 2, ad esempio, troviamo 3 singole parti che vanno poi montate e incollate tra loro per formare il pezzo finale, che in questo caso è il personaggio di Incantelserp, sempre degli Squali Babà. Ecco il risultato, il personaggio definitivo, tutto bianco da colorare, che troviamo alla fase numero 5. Nella fase numero 3 infatti c'è ancora un montaggio parziale. Iniziano poi le istruzioni sulla colorazione. Nella fase 6 viene predisposta la stesura del colore di base, il blu, con un cartoncino che indica il colore. Nella fase 7 un secondo passaggio di colore di base. Nella fase 8 il celeste da utilizzare per il muso e per la pancia dello squalo. Nella fase 9 invece il bianco del cappello. Nella fase 10 il rosso, sempre del cappello. Nella fase 11 il marrone del flauto. Nella fase 12 il nero del contorno occhi. Nella fase 13 viene presentato infine il pezzo finale completamente e correttamente colorato. Questa tavolozza è un pezzo unico e probabilmente, insieme alle serie inedite e alle figure test, uno dei sogni proibiti di ogni collezionista. Ma esistono delle versioni scartate di queste sorpresine?
Ferrero negli anni 90 era solita realizzare continuamente indagini di mercato per testare il gradimento del pubblico. Un'azienda come Ferrero non avrebbe mai messo nel mercato una serie senza testarne il gradimento. A volte queste indagini consistevano nel mostrare ai bambini due serie diverse, per poi raccogliere le loro preferenze. Oppure venivano mostrati gli stessi personaggi, ma con pose o colorazioni differenti. Questo avveniva molto tempo prima che la serie fosse immessa nel mercato, in modo da essere sicuri di pubblicare la serie con il gradimento più alto. Inoltre veniva effettuato anche il controllo qualità. Questo controllo veniva fatto ovviamente su delle sorpresine random, perché venivano prodotti milioni di sorpresine e sarebbe stato impossibile controllarle tutte una ad una. Da ritorno dalla Cina, infatti, veniva raccolta una piccola percentuale di sorpresine destinata proprio a questo tipo di ispezione. Nella provincia torinese, dove Ferrero agiva principalmente, c'erano delle signore casalinghe che stavano quindi nella propria casa e ad esse veniva affidato il controllo di questi lotti casuali di sorpresine. Le signore esaminavano le figure e le etichettavano, in modo da fornire a Ferrero una statistica di quante sorpresine fossero sane e di quante fossero invece rotte, mal dipinte o presentassero difetti di ogni tipo. Le sorpresine usate per il controllo qualità ovviamente non venivano immesse in commercio, ma venivano smaltite. Questo ad esempio è un personaggio degli Eppipotami che viene proprio da uno di questi lotti. Come si può vedere a colpo d'occhio, il personaggio presenta un difetto di pittura. Sembra infatti che abbia il rim sbavato, come se avesse passato una serata in discoteca e fosse appena tornato a casa. Eccolo qui al dettaglio, come si può vedere il nero dell'occhio è sbavato in basso. Se prendo ad esempio un altro personaggio si può vedere la differenza. Questo personaggio ha la pittura corretta, mentre l'altro personaggio presenta un difetto di pittura. Se prendo ad esempio una di queste buste dove sono state catalogate e etichettate le figure, si può leggere chiaramente macchie di colore. Questo significa che le sorpresine all'interno di questa busta presentavano delle macchie di colore. Questa ovviamente è la dicitura originale scritta con il pennarello durante il controllo. Se prendiamo una sorpresina dalla busta, possiamo vedere che c'è proprio una macchia di colore sul naso. Il marrone del flauto infatti è sbavato sul naso e ha formato questa piccola macchia di colore che le signore hanno etichettato come un difetto di pittura. Provo a prenderne un altro dalla stessa busta. Allora, vediamo dove sta la macchia. Eccola qua. Allora, la macchia sta sull'occhio, in questo caso il bianco del cappello è sbavato sull'occhio e ha formato questa piccola macchia bianca sopra la palpebra. Anche in questo caso ovviamente si tratta di un difetto di pittura, quindi una macchia di colore. Proviamo a prenderne un altro. Ecco qui è subito evidente, è il blu elettrico dello squalo che è sbavato poco sopra la bocca, quindi ha formato queste due piccole macchie di colore blu che ovviamente sono state etichettate come un difetto. Prendiamo un'altra busta. Qui la scritta non si legge bene, però posso assicurare che c'è scritto mal dipinti. Quindi i personaggi su questa busta erano stati mal dipinti. Proviamo a prendere ad esempio un personaggio da questa busta. Eccolo qua. Allora possiamo subito vedere che sembra proprio che il personaggio abbia un neo sotto l'occhio. Ovviamente il personaggio originale non ha questo neo, quindi si tratta sempre della pittura verde scuro che è sbavata sopra la faccia. Però sembra proprio che abbia un neo, quindi di conseguenza il personaggio è stato categorizzato come mal dipinto perché è sempre ovviamente un difetto di pittura. Prendiamo un'altra busta. Qui si riesce a leggere meglio. Come potete vedere c'è scritto mancante, colorazione mancante. Questo significa che c'erano degli elementi che non sono stati colorati. La stessa cosa anche in quest'altra busta con l'Eranopla. Colorazione insufficiente.
quindi c'è qualche elemento che manca o non è stato colorato adeguatamente. Ecco qui, come possiamo vedere sembra proprio che ci sia una parte bianca, questo perché il colore non è stato spalmato adeguatamente, quindi la colorazione era insufficiente, il colore non è omogeneo. In realtà di questi personaggi così colorati ne abbiamo visti milioni, infatti erano all'ordine del giorno, essendo ovviamente delle sorpresine dipinte a mano, però questo personaggio non ha passato il test ed è stato categorizzato come colorazione insufficiente. Prendiamone ad esempio un altro, ecco qui. Qui forse è ancora più evidente, la colorazione del verde infatti è poco omogenea, anche qui sembra quasi bianca, quindi non è assolutamente omogenea e la colorazione è stata categorizzata come insufficiente. Se lo vediamo al dettaglio si può vedere chiaramente come il colore sia ovviamente poco omogeneo, quasi sbiadito. Se le mettiamo insieme vediamo che a sinistra c'è il personaggio appunto sbiadito, a destra ancora di più, un verde chiaro quasi bianco. C'era poi un'altra etichetta, ad esempio la leggiamo in questa busta, c'è scritto deformati. Non significa che i personaggi fossero deformati, ovvero che lo stampo fosse deformato, ma che durante il tragitto dalla Cina all'Italia, quindi durante il trasporto, si era rotto qualche pezzo e quindi il personaggio a colpo d'occhio risultava deformato. Prendiamo ad esempio una figura. Qui si vede chiaramente che manca un braccio. Questo significa che il personaggio si era rotto durante il trasporto oppure per qualche altro motivo. Inoltre c'è anche una macchia di colore, però il personaggio è stato categorizzato come deformato perché mancava un pezzo. Ovviamente una sorpresina come questa non avrebbe mai potuto passare il controllo qualità, proprio perché era rotta. Di sorpresine così ne capitava qualcuna dentro gli ovetti, però ovviamente erano una piccola percentuale. Ma esistono anche dei plagi di queste sorpresine? Molto interessante è anche il paragrafo dei plagi. Come abbiamo detto prima, Ferrero era solita tutelarsi dai plagi depositando marchi e brevetti, ma questo a quanto pare non è bastato perché molte delle sue figure più famose sono state plagiate sia in Italia che all'estero. Questa ad esempio è una serie di coccodrilli prodotta e pubblicata da un'altra azienda. Questo personaggio non vi ricorda qualcuno? Eh sì, è proprio lui, il nostro caro prof Giotto Panciotto dei coccodritti. È praticamente identico e fa parte di una serie di 6 coccodrilli ritratti in varie posizioni e ambientazioni. Prendiamo il coccodritto originale nel suo bussolotto grigio. Come possiamo vedere dal confronto, le due figure sono identiche, cambia giusto qualche sfumatura di colore e cambia anche la dimensione della figura plagio che è leggermente più piccola rispetto a quella originale Ferrero. Ovviamente il Giotto Panciotto originale ha il marchio Ferrero sotto i piedi, mentre la figura plagio non ha nessun marchio. Ma anche se sulla figura non è riportato il marchio, nella cartina con tutte le figure che abbiamo visto prima, sul retro ci sono le solite avvertenze con le indicazioni sull'azienda che ha ideato, tra virgolette ovviamente, e prodotto questi personaggi. Vediamo gli altri personaggi. Il concept riprende la fisionomia di prof Giotto Panciotto in maniera più grossolana e imperfetta rispetto al plagio, che è praticamente un duplicato dell'originale. C'è il coccodrillo con la palla, quello che fa box, quello che trivella, quello al telefono che è un po' più simile al concept originale e quello sdraiato a terra. Con quest'ultimo ecco la serie completa dei 6 coccodrilli che plagiano prof Giotto Panciotto dei coccodritti. Ma qual è la serie che ha più varianti e quali sono le sorpresine più rare? Tra edizioni, varianti e difetti di pittura, sicuramente la serie degli Eppipotami è quella che ha più variazioni nella storia del Kinder Sorpresa. Questo perché la serie è stata prodotta più volte in più nazioni nel corso degli anni, dal 90 al 97. Di conseguenza ci sono diverse colorazioni, diversi marchi e diverse edizioni. In particolare il personaggio di Susie Dye vanta circa 40 varianti, se non di più. Si inizia dalle 2 edizioni tedesche, di ognuna di queste edizioni tra l'altro esistono molteplici varianti. La prima edizione è contraddistinta dal fatto che il marchio Ferrero 1990 è sotto i piedi. La seconda edizione invece ha il marchio Ferrero 1990 dietro la schiena. Si passa poi alla versione italiana. La versione italiana ha sempre il marchio Ferrero 1990 e sempre dietro la schiena, però ha una colorazione del tutto differente rispetto a quella tedesca. Come potete vedere infatti il rosa del body è molto scuro, quindi differente da quello tedesco che invece era molto chiaro.
Esistono comunque sia delle variazioni di colore del body di questa edizione italiana. Si passa poi alla fantomatica edizione italiana marchiata 1991 K91. Questa è sicuramente la più rara. Di questa versione esistono anche altri personaggi ovviamente e sono forse più rari all'interno di tutta la storia del Kinder Sorpresa. Questa versione K91 infatti non è mai stata catalogata da nessun catalogo nel corso degli anni, tanta è la rarità. Si passa poi invece alla versione con marchio Ferrero 1991 K92, che è molto più comune rispetto alla K91. Di questa versione esistono molteplici varianti, una con il copyright prima di Ferrero e una con il copyright dopo Ferrero, e di ogni edizione esistono anche qui più varianti. Si passa poi invece all'edizione Ferrero K92, quindi senza il 1991. Di questa versione esistono sempre differenti colorazioni e quindi più varianti. Dalla K92 si passa poi alla versione con marchio K93. Questa è la versione che ha più varianti, soprattutto a livello di colorazione. Di questa versione, infatti, il body del personaggio esiste con un rosa molto chiaro, un rosa medio, un rosa caldo, un rosa freddo, un rosa tendente al fucsia, un rosa molto scuro. Inoltre esistono due edizioni, una con la scritta Ferrero piccola e una con la scritta Ferrero più grande. Si passa poi all'ultima edizione, che è quella brasiliana, con il marchio Ferrero 1990 più una lettera sempre dietro la schiena. Senza ombra di dubbio, quindi, questo è il personaggio che ha più variazioni tra tutte le sorpresine Kinder. E sicuramente l'edizione con il marchio K91 è quella più rara tra tutte le sorpresine della storia Kinder. Ma cosa faceva Ferrero per promuovere le nuove serie in uscita? Questi sono i bellissimi numeri di Topolino dedicati alle sorpresine Kinder. Ferrero infatti, per promuovere la nuova serie in uscita, utilizzava anche le riviste e i periodici dedicati ai bambini come canale pubblicitario e promozionale. E il canale preferito per promuovere le sorpresine erano proprio i fumetti di Topolino. Spesso all'interno si potevano trovare delle pagine pubblicitarie in cui veniva presentata la nuova serie in uscita. A volte c'erano anche delle rubriche dedicate ai bambini collezionisti che potevano essere utilizzate per scambiare le sorpresine e completare le collezioni con le sorpresine mancanti. Ma quasi sempre, oltre alle pagine pubblicitarie, si poteva trovare in allegato una delle sorpresine che facevano parte proprio della serie che stava per uscire. Questo ad esempio è il Topolino del 16 febbraio 1992 dedicato alle Tartallegre. Oltre alla sorpresina in allegato, sul retro si poteva trovare anche un dépliant pubblicitario dedicato proprio alla serie. Questo qui è il dépliant e all'interno ci sono 10 adesivi con tutti i personaggi delle Tartallegre. In questo caso la sorpresina in allegato era il personaggio di Gnam Gnam, ma in realtà si potevano trovare anche altri due personaggi, ovvero Flora e Batida. Questi tre personaggi erano stati anche preannunciati dai numeri precedenti di Topolino con una pagina pubblicitaria che annunciava proprio la possibilità di trovare una di queste tre tartallegre tra i 10 personaggi che componevano la serie. Questo invece è il Topolino del 4 ottobre 1992 dedicato ai coccodritti. A differenza del numero dedicato alle Tartallegre, che sul retro aveva un dépliant con gli adesivi, sul retro di questo numero c'era un flyer pubblicitario con tutti i personaggi della serie. Si tratta di una vera e propria cartina, però sotto forma di flyer. Sul retro vengono pubblicizzati i componibili che uscivano insieme ai coccodritti. In questo caso c'era in allegato il personaggio di Mimi Soldò nella solita bustina trasparente con tutte le informazioni sulla produzione e in più si poteva trovare anche una piccola cartina bianca e azzurra con le avvertenze. Eccola qui, come potete vedere è esattamente la cartina in allegato e anche questo è esattamente il personaggio in allegato. Ma perché a livello collezionistico è molto importante il flyer che si poteva trovare sul retro? Perché si tratta di un vero e proprio foglietto illustrativo, esattamente come la cartina che si poteva trovare all'interno dell'ovetto insieme alla sorpresina. Questo foglietto non va confuso con le pubblicità che venivano stampate sulle pagine del fumetto, quindi sulle pagine di Topolino. Le pubblicità che girano sui siti di annunci sono solitamente ritagliate dalle pagine di Topolino. Questo flyer invece è un vero e proprio allegato e ha una carta molto più spessa, più rigida rispetto a queste pagine. Stessa cosa con il Topolino del 17 gennaio 1993 dedicato all'Eranopla. Anche qui sul retro si poteva trovare lo stesso identico flyer dei coccodritti, con una carta quindi più rigida, più spessa e con tutti i personaggi della serie come una vera e propria cartina.
Discorso diverso invece per il topolino del 10 ottobre 1993 dedicato ai Leo Venturas. In questo caso sul retro non c'è lo stesso flyer antecedente, bensì un vero e proprio mega poster in cui vengono pubblicizzati non solo i Leo Venturas ma anche i componibili della stessa stagione. Il topolino del 24 gennaio 1993 invece era dedicato agli Gnon Burloni. Anche qui, esattamente come Coccodritti e Ranopla, si poteva trovare sul retro la cartina fatta come flyer pubblicitario. Anche qui si potevano trovare più personaggi della serie, in questo caso se ne potevano trovare due, ovvero Pio Pratolino e, come abbiamo visto, Buffo Sbruffo. Anche qui sul retro c'è ovviamente il flyer pubblicitario. Il flyer è esattamente questo qui. Sul fronte ci sono i 16 personaggi degli Gnon Burloni, mentre sul retro venivano pubblicizzate le merendine. Questo perché questa serie è stata pubblicata all'interno delle merendine Kinder e Ferrero, quindi mentre negli ovetti c'erano le Ranopla, nelle merendine c'erano gli Gnon Burloni. Il topolino del 26 settembre 1995 è dedicato invece agli Squali Babà. Qui si poteva trovare il personaggio di Squali Mamì. Il topolino del 20 gennaio 1998 è dedicato invece ai Sir Condor. Si poteva trovare il personaggio di Caccolin de Falkis e sul retro ci sono tutti i personaggi della serie, non è un flyer pubblicitario ma proprio il retro di copertina. Il topolino del 1 ottobre 1996 è dedicato invece ai fantasmini. Qui c'era il personaggio di Arturo Passamuro e sul retro un mini catalogo con tutte le sorpresine di quella stagione, quindi anche i componibili. Il topolino del 23 gennaio 1996 è dedicato agli Happy Dinos e qui si poteva trovare il personaggio di Tranquillino. Molto interessante invece è il topolino del 10 marzo del 1998. In questo caso infatti la sorpresina che veniva allegata come gadget non era visibile perché la bustina non era trasparente, bensì una piccola bustina a sorpresa con l'immagine di Kinderino. Si lasciava quindi la possibilità ai piccoli lettori di scoprire quale fosse la serie in uscita aprendo la bustina. In questo caso, come si può intravedere in controluce, si trattava della serie degli orsetti Luna Park. E poi non solo Topolino, ad esempio questo è un personaggio dei Miao Gizi che si poteva trovare insieme al periodico per bambini Topo Gigio. Anche in questo caso sul retro era presente il catalogo con tutte le sorpresine della stagione, quindi anche i componibili che corredavano la serie dei Miao Gizi. Questo è un altro numero di Topo Gigio dedicato però ai coccobulli. In questo caso sul retro c'era un mini diorama in cartone. Ma tutto questo non avveniva solamente in Italia. Ferrero fece la stessa cosa anche negli altri paesi. Ad esempio qui c'è la rivista Sandokan, una serie trasmessa da Telecinco ed è dedicata agli ippopotami, c'è quindi il personaggio degli ippopotami e inoltre sul retro il dépliant con tutti gli adesivi, esattamente come quello delle tartallegre. In questo caso il personaggio che si poteva trovare era quello di Ciccio Cocco. La rivista Sandokan è stata pubblicata in Spagna, ma questa tipologia di campagne pubblicitarie veniva utilizzata anche in tutti gli altri paesi. Ad esempio, il famoso dépliant delle tartallegre con gli adesivi esiste anche in greco con le Helonocharules, ovvero le tartallegre pubblicate in Grecia. In ogni caso, in Italia il dépliant con gli adesivi fu realizzato anche per altre serie, ad esempio i Panda Party, oppure ancora la serie dei Penguin Beach. Anche qui all'interno ci sono 10 simpatici adesivi per fare amicizia. E per finire, che cosa c'è? Esiste veramente tanto materiale attorno ai dipinti a mano Kinder. Non c'è solo la sorpresina, la variante, l'edizione, non c'è solo il bussolotto, non c'è il diorama, il book. Ci sono tante altre cose. Sicuramente grande importanza alla cartina della serie. La cartina si poteva trovare nel bussolotto assieme alla sorpresina e assieme alla cartina delle avvertenze. Tuttavia, per alcune serie, soprattutto da metà degli anni 90 in poi, molte collezioni uscirono prima con la sola cartina delle avvertenze e poi in corsa fu immessa anche la cartina della serie. Queste ad esempio sono le cartine di Ippopotami, Tartallegre, Coccodritti, Ranopla, Gnon Burloni. Poi ci sono i Leo Venturas, Gnomi al bagno, Panda Party, Penguin Beach, Gnomi artigiani. Poi Coccobulli, Squali Babà, Happy Dinos, Fantasmini, Elefantao. Poi questa è la famosa cartina della serie test Le Tartallegre alle Hawaii di cui ho fatto vedere prima la sorpresina. Poi Miao Gizi, Sir Condor, Luna Park, Gnomi 4 stagioni.
Anche questa è una cartina test, si tratta della serie Volpacchiotte. Questa è una serie tedesca che poi è stata commercializzata anche in Italia come test all'interno del prodotto Kinder Venice, un prodotto diffuso da Ferrero solo in alcune zone d'Italia come indagine di mercato. Poi ci sono gli Stralunati, Castorcin, anche qui altre due serie test, anche in questo caso si tratta di prodotti commercializzati solo in alcune zone d'Italia come indagine di mercato. Si trattava del Kinder Bibito e del Kinder Happy Time e le serie all'interno dovevano essere quindi quella dei cuor maialini e dei gracchiarelli, mai commercializzati ufficialmente in Italia. Poi Super Giraffe, Viva il 2000, Los Pappagallos, Vampirelli e Pirabis e tutti gli altri. Molto importanti sono anche le cartine tedesche, uscite ovviamente solo in Germania. Queste cartine avevano un design completamente differente rispetto a quello italiano. Inoltre, per quanto riguarda il materiale, le prime cartine erano prodotte in carta opaca. Poi successivamente le cartine furono prodotte in carta lucida. Ad esempio qui troviamo un'altra cartina test della serie Sparkly Spookies, ovvero i fantasmini. E questa doveva essere sicuramente una cartina test per una serie che poi non è mai stata commercializzata ufficialmente. E poi ovviamente tutte le altre. Non solo cartine italiane, non solo cartine tedesche, ma anche ovviamente quelle europee delle altre nazioni del mondo. Ad esempio qui abbiamo diverse cartine della serie Elefantao, uscita prima in Italia, poi in Francia, poi in Belgio, poi sempre in Argentina, in Brasile. Questa è addirittura una cartina neutra, quindi senza nome, uscita in Canada. Oltre alle cartine, che sono sicuramente uno degli elementi più importanti delle sorpresine Kinder, troviamo anche i puzzle. Tra i vari puzzle pubblicati negli ovetti, i più interessanti erano quelli che raffiguravano i personaggi delle serie principali. Ad esempio questo è un tassello di un puzzle dedicato agli Eppipotami. Questo invece è un tassello di un puzzle dedicato ai coccodritti. Questo un tassello del raro puzzle dell'Eranopla. Di questi puzzle esistevano anche delle varianti, identificate dal marchio Ferrero riportato sul puzzle stesso, che nel caso delle versioni tedesche era Ferrero 90 o Ferrero 91, nel caso delle versioni italiane o europee era Ferrero D.90 oppure Ferrero D.91, dove la D puntata sta per Deutschland, ovvero Germania. Discorso a parte per le Ranopla che non sono state pubblicate in Germania, quindi non esiste la versione tedesca del puzzle. Per ognuna di queste serie si potevano trovare 4 puzzle che a loro volta erano 4 tasselli che andavano uniti secondo lo schema del foglietto illustrativo per formare un bellissimo super puzzle, come ad esempio questo super puzzle della serie degli Eppipotami. Esiste una vastità di materiale promozionale pubblicato nel corso degli anni, molto bello e anche molto raro. Esiste ad esempio questa bellissima lampada dell'Eranopla, pubblicata solo in Francia. Si tratta del personaggio di Fred Freddoloso, c'è ovviamente anche la lampadina, poi c'è la presa di corrente e diventa proprio una bella abajur. E poi bellissimi bicchieri della Nutella, eccoli qua, questo ad esempio è quello dei coccodritti, poi c'è quello dell'Eranopla e anche quello dei Leo Venturas.
Ogni anno Nutella commercializzava diversi bicchieri e a volte i personaggi raffigurati erano quelli delle sorpresine che uscivano in quel momento negli ovetti. Un altro oggetto promozionale bellissimo è sicuramente questo peluche immenso gigante del personaggio di Giotto Panciotto dei Coccodritti. Questo peluche si poteva vincere sempre con un concorso legato ai coccodritti ed era veramente molto ambito da tutti i bambini di quel momento. Quindi c'è veramente tanto materiale legato alle sorpresine Kinder. Sarebbe impossibile parlare di tutto in questo video, quindi vi rimando al mio museo virtuale delle sorpresine. Piano piano sicuramente farò altri video con delle monografie apposite dove parlerò al dettaglio di molto altro materiale. Quindi mi raccomando, non perdete gli aggiornamenti e rimanete sintonizzati su museodelesorpresine.it. Al setaccio passa ogni negozietto, scrutando gli scaffali sopra e sotto. Giorno e notte alla ricerca della copia più perfetta del vinile che non ha. Fiere, mostre e mercatini sono i posti a lui più affini, si sa. E che si allontani o si avvicini poca differenza fa. Scambia i francobolli, gli LP, le figurine di CD, catalogandoli così, rigorosamente in ordine crescente, da quello stampato prima a quello più recente. Che passione originale, forse a tratti maniacale. Se gli manca qualche pezzo è capace di sentirsi male. Il collezionista affarista è questo qua, spende molti più soldi di quanto guadagna, ma questa passione è irrinunciabile, una mania che non è più guaribile. Il collezionista è un artista del backup, spende tutto il suo tempo archiviando di qua e di là, ma è una passione irrinunciabile, una mania che non è più guaribile.